Inadeguata, improvvisata, inaccettabile e chi più ne ha più ne metta. Non si sono risparmiati gli aggettivi sulla manovra d'agosto. La manovra per complessivi 45 miliardi di euro, aggiuntiva a quella di luglio, partorita dal nostro esecutivo in risposta alla necessità di mettere sotto controllo i conti pubblici, anticipando al 2013 il pareggio di bilancio, così come richiesto dalla BCE per fare fronte alla crisi di fiducia e alla speculazione dei mercati finanziari. Una manovra che non piace a nessuno, in rivolta agli enti locali, i sindacati, pesanti le critiche dell'opposizione e delle associazioni del settore economico. Non è piaciuta da subito ed è piaciuta ancora meno dopo quanto deciso nella riunione di Ferragosto ad Arcore, nella villa teatro dei festini privati del Premier, che ha portato all'eliminazione della prevista tassa di solidarietà a scapito della riscattabilità degli anni di laurea e di leva ai fini pensionistici e di un aumento dell'IVA. Un provvedimento che ha sollevato un vero e proprio polverone, così rapido dietro front e nuove indicazioni. Risultato un vero e proprio caos, poche idee e ben confuse, si usa dire. Dalla prima stesura della manovra restano confermati alcuni punti: lo slittamento della consegna del TFR di 24 mesi per i dipendenti pubblici, la consegna delle pensioni ai dipendenti della scuola un anno dopo per chi la consegue nel 2012, confermato il contributo di solidarietà dei dipendenti pubblici per così dire ricchi e l'aumento della tassazione sulle rendite finanziarie che passa dal 12,5% al 20%, bot esclusi, confermato anche l'addio alle festività civili e all'aumento dei tabacchi. Il pacchetto di emendamenti firmati da Tremonti a correzione della manovra bis prevede un nutrito pacchetto anti-evasione. In particolare, oltre i 3 milioni di imposta evasa non versata scatterà lo stop alla sospensione del carcere, la pubblicazione online sui siti dei comuni dei redditi annuali lordi dei contribuenti. I comuni potranno mantenere nelle proprie casse il 100% di quanto effettivamente recuperato dalla lotta all'evasione. In arrivo per le società di comodo un aggravio fiscale con la maggiorazione dell'IRES che passa dal 27,5% al 38%. Più tasse poi sugli utili delle cooperative. È stata confermata la stretta fiscale sulle coop, in particolare previsto l'aumento dal 30 al 40% del peso degli utili nella formazione del reddito imponibile. Inasprimento delle sanzioni per quelle società in perdita sistematica, a loro verrà applicata la stessa disciplina prevista per le società di comodo. Nelle dichiarazioni dei redditi poi, come il modello 730, dovranno essere indicati i rapporti con le banche, dunque anche il numero di conto corrente. Meno sanzioni invece per le piccole imprese fino a 5 milioni di euro di fatturato che faranno transazioni tracciabili e ci sarà uno sconto del 50% sulle eventuali sanzioni. Riguarda in questo caso i lavoratori autonomi. Per i comuni è accantonata l'idea di sopprimere i più piccoli. Il nuovo emendamento prevede l'obbligo di accorpare i servizi. I comuni fino a 1000 abitanti avranno un sindaco e 6 consiglieri, quelli fino a 3000 anche 2 assessori, fino a 5000 abitanti 3 assessori e 7 consiglieri. I nodi comunque restano. Se da un lato si è evitato lo scontro sociale con il passo indietro sulla questione pensioni, restano due ostacoli di peso, quello ormai ben noto degli enti locali che contestano comunque gli eccessivi interventi sui trasferimenti, l'altro invece riguarda i ministeri che dovranno accollarsi per intero il taglio di 6 miliardi di euro. Così Tremonti comunque ritiene di recuperare i soldi per chiudere il conto ai 45 miliardi di euro richiesti. Il decreto sulla manovra approderà in aula al Senato nel pomeriggio di martedì e sono previste sedute fino a sabato, a meno che non si scelga la via della fiducia. Buonasera, bentrovati a TV7 Match. Ritorniamo dopo le vacanze estive, ritorniamo soprattutto per essere vicini alla gente, per scovare tutti i problemi che ci sono, che nascono quotidianamente e per ragionarci assieme a voi e cercare di magari contribuire per migliorare le cose. Voi come al solito potete telefonare, potete mandare messaggi, insomma potete passare delle belle serate al venerdì sera su TV7 Match, canale 12 di Triveta. Questo è l'argomento, l'avete visto, è la manovra che per 3 volte consecutive è stata cambiata. Ne parleremo, questa sera non avremo i politici ma parleremo con la gente, parleremo con i sindacati, parleremo con i pensionati, dunque parleremo con la gente che subisce molto probabilmente questa manovra. Allora saluto Gregorio Loreggian che è segretario provinciale della CIS, grazie di essere con noi. Saluto Adolfo Cappelli che è il coordinatore regionale dei pensionati italiani, buonasera. Buonasera. Saluto l'editore di TV7 Ermanno Casen, grazie di essere con noi e un gradito ritorno anche Emilio Viafora che è il segretario generale del Veneto della CGIL. Buonasera a tutti. Buonasera. E dunque avete visto la manovra da che inizio? Professore Ermanno Casen, inizio da lei. La manovra è una manovra che è stata cambiata 3 volte e sembra che anche alla terza ci sia un po' di confusione, come abbiamo messo i titoli, perché non c'è chiarezza. La manovra è partita con buone intenzioni,
anche se già nella prima manovra c'era tutta una serie di voci che non erano applicabili, non era possibile applicare tasse su voci che erano state già inserite nella prima manovra e potevano essere oggetto poi di ricorso presso i tribunali del TAR e sarebbero state sospese. Quindi, e questo si poteva sapere già fin dall'inizio. Riteniamo che sia disdicevole che un ministro inserisca delle voci che non siano poi applicabili o sufficientemente chiare per poterle poi applicare. I correttivi che sono successi dopo invece nascono da una sorta di tiro alla fune. Allora abbiamo nella politica italiana abbiamo due opposizioni. Si sono verificati in questo tipo di strategia che si è venuta a formare negli ultimi 3 anni, abbiamo due opposizioni, una all'interno del governo e una fuori del governo. E se devo valutare quale delle due opposizioni è più importante e ha più forza per regolare, diciamo, per opporsi alle attività di governo, è la Lega. La Lega ha più forza dell'opposizione ufficiale, quella che sta fuori dal governo, e quindi può porre determinate condizioni che costringano poi l'altra ala del governo a prendere contezza di quello che viene richiesto. E da qui nasce tutta questa confusione. Quindi abbiamo una situazione che è anomala nella politica, diciamo, a livello internazionale. Ragionando così vuol dire che siamo quasi mal governati, perché se all'interno della maggioranza... Non è mal governati, non è possibile governare. Cioè, se una nave ha 2 timoni, uno dei due bisogna o si elimina o ci si mette d'accordo dove andare. Ma qui l'accordo non c'è. Allora, perché? Facciamo un passo avanti, perché c'è una continua, costante campagna elettorale all'interno del governo. Certo, certo. Allora, la Lega fa la sua campagna elettorale perché vuole portare, e sappiamo la direzione che ha preso la Lega fin dall'inizio, quindi vuole la secessione e quindi fa di tutto per avere questo tipo di questo atteggiamento nei confronti del governo, e dall'altra parte c'è un governo che vorrebbe invece una legge nazionale e delle leggi che siano rappresentative delle esigenze della nazione. Questo non succede e quindi il problema è che abbiamo un governo che è sostanzialmente diviso. E quindi c'è questa confusione nella manovra, questo cambiamento Ma ci sarà sempre. Sempre. E poi via fora voglio sentire anche il pensiero suo, va sempre a discapito poi del cittadino, perché tutti questi cambiamenti di manovre, poi parleremo dei pensionati che non viene conteggiato il giorno del militare, tutte quelle belle cose lì che sono state fatte, poi viene cambiato, cioè sono state cambiate tante cose. Faccio una domanda banale, questa sera non abbiamo politici, vorrei farla a loro però. Ma non sanno quello che fanno. Cioè, la domanda è, quando fanno una manovra di questo peso, di questa importanza, quanto tempo ci vorrà, al di là di quello che diceva il professore Manno Casa giustamente, che all'interno non c'è compattezza, ma quanto ci vorrà perché questi signori riescano a fare qualcosa definitivamente, positivamente per il cittadino e per lo Stato? Ma io sono convinto che questo governo non è capace di portare avanti una linea di politica economica in grado di affrontare le gravi emergenze finanziarie del Paese. Lei si ricorderà, come si ricorderà il gentilissimo editore, che nel mese di luglio, quando facemmo la prima discussione sulla prima manovra, dissi che non sarebbe bastata e che nel mese di agosto ci sarebbe stata un'altra manovra. Certo. Perché noi diciamo adesso della confusione determinata da questo e da quel provvedimento, ma se guardiamo quello che è avvenuto dal mese di luglio ad oggi e vediamo il susseguirsi di azioni che rischiano veramente di dare l'immagine di un paese, come diceva l'editore, non malgovernato, senza governo, senza timone, senza la rotta, al di là poi del merito delle singole manovre. Nel mese di luglio abbiamo avuto una prima manovra e si diceva che quella aveva messo i conti in ordine.
Poi su richiesta del Presidente della Repubblica e del Presidente della Camera, il Presidente del Consiglio va a riferire in Parlamento e fa un discorso in cui dice i conti italiani sono a posto, abbiamo avuto un affidamento da parte di tutti quanti i mercati internazionali, tutto va bene. Dopo 2 giorni sono costretti a fare una conferenza stampa in cui dice il Paese è in emergenza ed è necessaria una manovra di 45 miliardi sulla base di una fantomatica lettera che sarebbe arrivata da parte delle autorità monetarie europee e della Germania, lettera di cui non si conosce assolutamente nulla. L'Italia non è un paese che mantiene molto i segreti. Dopodiché è cominciato il balletto, diciamo, dei provvedimenti. Intanto sulle quantità, perché si è partiti con 30 miliardi, poi si è arrivati a 45, poi si è detto che i 45 non bastavano, che bisognava andare oltre. E tutte quante le poste, come diceva poco fa l'editore, sono assolutamente, alcune delle quali non sono esigibili, perché quando tu metti in una finanziaria, in attesa della modifica dell'articolo 41 della Costituzione, in attesa della modifica dell'articolo 81 della Costituzione, quando dici che per risparmiare sui costi della gestione amministrativa devi fare una riforma costituzionale per, non si capisce bene, eliminare, ridurre le province e via discorrendo, hai il senso di una cosa che non funziona. Che cosa c'è però nella manovra che funziona bene? Nella manovra ci sono 3 questioni che funzionano benissimo. La prima, che non si toccano i grandi patrimoni di questo Paese. Siamo l'unico Paese in cui il 10% degli italiani che possiedono il 50% della ricchezza non vengono chiamati a contribuire alla operazione di risanamento. 2, non vengono assolutamente toccati i possessori di grandi ricchezze e c'è un accanimento verso chi? Verso i soliti noti. Perché per esempio l'editore ti faceva riferimento alla Lega, se lo ricordi il proclama non avremmo toccato le pensioni sono toccate. Fermo lì via fuori, abbiamo già le telefonate, il telefono che squilla. Sentiamo chi abbiamo in linea, pronto? Sì, pronto. Buonasera, con chi parliamo? Sono Vicentini io. Da dove? Di Rovigo. Da Rovigo, prego. Sì, vi saluto tutti. Grazie, se diamo ritorno in studio chiedo alla regia, prego. Sì, niente, io volevo chiedere un attimino. C'è un po' di, com'è che si dice? C'è un po' di bruttezza, c'è un po' di amarezza, però io dico un attimino, se potete andare un pochettino d'accordo tutti quanti, io penso che si può risolvere questi problemi. Io dico, no? Io dico, andare d'accordo un pochettino tutti quanti e di trovare un sistema di risolvere questi problemi. Se fosse così facile... Noi, sulla zona anche di Rovigo, sul Veneto, e tutti quelli che abbiamo una potenza armata. Dipende da voi. E dopo ci sono tutti i cittadini. Perché voi avete le qualità di fare e creare. Allora, intende noi chi, scusi, mi scusi, intende noi chi? Noi della televisione o i politici? I politici, perché perfetto. abbiamo le qualità anche sui politici. Questa sera qui non ce ne sono di politici, Va bene, comunque abbiamo le qualità anche sul livello, anche su Rovigo. Si può fare, sistemare, creare qualcosa di aiutare tutto l'insieme delle cose. Perfetto. Io adesso vi saluto e vi do 2 bacioni. Va bene, grazie, addirittura 2 bacioni, simpatia. Va bene, ho interrotto via fuori, se vuoi concludere rapidamente il concetto. Volevo concludere breve. Dicevo, poi c'è un accanimento assolutamente improprio verso i lavoratori pubblici. Vorrei ricordare che a questi lavoratori gli si blocca i rinnovi contrattuali fino al 1916, fino al 2016. Sì, la prima guerra mondiale andava insomma, i tempi sono biblici, siamo vicini. Gli si fa un'operazione, 2 blocchi, non gli si liquida il TFR per 2 anni.
Poi gli si dice una cosa ancora peggiore, che se il dicastero da cui dipendono non raggiungono gli obiettivi prefissati nella manovra, non è che pagano i ministri, non è che pagano i dirigenti, non gli vengono corrisposte le tredicesime, oppure gli vengono date a rate. Cioè, e poi c'è una considerazione, termino con questo, che oggi hanno sollevato tutti quanti, da Confindustria alla Banca Centrale Europea, alla Corte dei Conti, cioè chi più ne ha più ne mette, che è una manovra depressiva per il Paese, che non fa nessun investimento sul futuro e che dunque rischia di innescare un meccanismo in cui noi passeremo da manovra a manovra, perché se non cresce la ricchezza... Non ne veniamo fuori. E non ne verremo, Loreggiano, fuori. non ne veniamo fuori. No, non ne veniamo fuori. No, noi siamo partiti come CISL a capire esattamente dalla prima finanziaria, no? Come diceva prima il collega Viafora, dove c'è un'aggressività e una speculazione finanziaria. Scusa, è un collega Viafora? Collega del No, sindacato? un po' diverso tra farò una puntata un giorno sui sindacati, vi avviso. È un collega sindacale, non è un'altra sigla sindacale, ma è chiaro che era una battuta ci mancherebbe, per me è un collega, non è un avversario voi siete politico. Una costola della CGIL, quindi, però avete qui a Padova 90.000 iscritti più o meno, giusto? Circa, un po' di più. Un po' di più, vabbè, sbagliavo, quanti esattamente? 92.000. Ha sbagliato di 2.000, sembrava avessi sbagliato. Ma poi sai, il 2001 magari, il 91 si arrabbia. Prego. No, partiamo da una considerazione in cui la CISD insieme con gli altri sindacati ha avuto modo di esaminare la prima manovra finanziaria, dove abbiamo preso la responsabilità tutti insieme e anche quale parte politiche in cui questa aggressività della speculazione finanziaria metteva in difficoltà il nostro Paese, lo diceva prima bene Viafora. Su questo è chiaro che noi abbiamo cercato di trovare il modo di come portare la nostra esperienza, la nostra capacità di sentire i nostri lavoratori, sentire i nostri pensionati e provare a dare un contributo a questo governo, a questo paese in sostanza, che possa risolvere o tentare di risolvere in parte questa situazione di contrasto veramente politico in cui oggi si dice una cosa, stasera se ne smentisce un'altra. Su questo allora è chiaro che noi che siamo portati anche a cercare di dialogare con tutte le parti politiche, sia di destra sia di sinistra. Su questo noi pensiamo che questo governo stia facendo una manovra finanziaria sicuramente non equa nei confronti dei lavoratori e dei pensionati, nei confronti di chi paga alla fonte. Qual è la cosa già che più la inquieta e le dà fastidio di questa manovra? Ma la cosa più inquietante è sicuramente il contributo di solidarietà di chi ha più di 90.000 euro, prende 90.000 euro, 120.000 euro, che può dare un contributo molto importante a questa finanziaria, a questa manovra. Su questo noi poi, l'altra cosa che abbiamo sempre detto e cerchiamo di portare avanti è tutta la partita, diceva, sul pubblico impiego, cioè c'è un accanimento proprio terapeutico, vorrei dire, sotto questo aspetto, in cui si sta tagliando in tutto e per tutto, dove? Sempre ritenuta da parte dei lavoratori. Chi governa questa pubblica amministrazione, che sono gli amministratori, non vengono toccati. Allora, su questo noi vogliamo invece che ci sia una manovra concordata con le parti sociali, perché noi sappiamo esattamente cosa i nostri lavoratori, cosa i nostri iscritti, cosa i nostri pensionati vogliono da questo governo, da questo paese. Noi vogliamo un paese che abbia equità fiscale, vogliamo una riforma fiscale, che è da anni che la cerchiamo, perché su questo si può ragionare su quanto si può dare e su quanto si può ricevere. Certo. E i pensionati cosa dicono?
Ma i pensionati Poverini sono tutti sempre, quando sono i più si bistrattati, diventa perché, insomma, meno giovani si è più... perché sono più individuabili, chi prende una pensione è individuato, insomma, quindi, però non mi sembra che siano stati molto tartassati in questa manovra, anche se dico qualcosa fuori da quello che ci Via aspetta. Fora diceva l'opposto invece di quello che dice lei. Non dico l'opposto, perché sì, noi ce la siamo presa quando è stato deciso di tassare, di non riconoscere gli anni di servizio militare e gli anni della... Facevo riferimento al fatto che non vengono rivalutate le pensioni superiori a un terzo della pensione minima, Sì, che su significa quello siamo d'accordo. pensioni di 1.300 euro Per quanto lorde. riguarda i prelievi fatti sulla busta paga, eccetera, vabbè, saranno fatti. Comunque, la È un manovra- allungamento di un altro anno, una manovra e ancora in discussione. 18 mesi. Quello che noi crediamo è che non è stato fatto nulla, non sia stato fatto nulla per quanto riguarda lo sviluppo, per quanto riguarda l'economia. Insomma, si parla di tasse, di prelievi e di cose del genere. Si poteva fare molto molto di più, però io farei un passo indietro e direi, ma noi abbiamo il governo di che ci meritiamo, perché le persone che sono deputate a decidere le nostre sorti sono persone, non dimentichiamolo, che sono state nominate, non scelte dal popolo in quanto a capacità professionale, quindi idonee anche ad amministrare la cosa pubblica. Si tratta di persone che una volta erano portavoce o amici degli amici che adesso si ritrovano a fare i ministri, a fare i sottosegretari. Cioè, non voglio fare polemica, però è chiaro che se si parla di riforma anche elettorale si parla anche per questi termini. Quindi noi non dobbiamo lamentarci quando si decide una cosa, si decide una linea, un decreto legge da poter sottoporre, il giorno dopo si cambia, eccetera. Un po' dipende dalle incapacità di amministrare e un po' dipende anche perché bisogna, come diceva prima l'editore, siamo in campagna elettorale, bisogna anche aiutare un po' tutte le vari elementi che fanno parte di questa congrega, di questa situazione. Quindi abbiamo persone, e allora io dico, chi fa queste leggi o è in malafede o è incapace. Perché allora se è incapace non vedo perché debbano fare il ministro, il sottosegretario, eccetera. Se sono in malafede e se sono soltanto in malafede, allora insomma queste persone andrebbero punite dall'elettorato. La fermo che ho telefonato, poi ritorniamo. Sentiamo che abbiamo in linea, pronto? Pronto? Buonasera, con chi parliamo? Con la signora Dori. Da dove? Adriana di Salzano. Di Salzano, prego, Ecco, esatto. provincia di Venezia. Sì, esatto. Vorrei chiedere al signore del sindacato della CISL, ecco, appunto, prelievi e via discorrendo. Benissimo. Allora, a giugno è stato fatto, io abito con mio figlio, io sono vedova da 21 anni, mio marito è mancato a 50 anni, e 30 anni di forni della Vetrococro. Ho la reversibilità e si figuri lei. Bene, però lavorando ci siamo comprati un appartamento. Io ho un figlio di 46 anni, ha sempre lavorato, lavora, è partito da zero, è supervisore adesso, capo reparto. Benissimo, col mutuo abbiamo venduto l'appartamento, ci siamo comprati la casa, una casetta, vecchia di struttura ma perfetta dentro. Il 7,30 c'è da farlo, giusto? Perché mio figlio ha il mutuo intestato a lui, io ho l'usufrutto della casa. Ecco, quindi arrivo al punto. Io sono come pensionata iscritta alla CISL qua del CAF di Salzano. Benissimo. Mio figlio, pagando il 7,30 ogni anno, le ho detto: Michele, iscriviti al sindacato. Benissimo, si è iscritto. Lo sapete quanto prelievo ha al mese? 15,70 euro. In 10 mesi 150 euro, in 12 mesi 180. Il 7,30 costa, senza iscrizione, 60 euro. Con le iscrizioni al sindacato, fatto al CAF, 30 euro. Sì che praticamente mio figlio Michele alla CISL all'anno dà 210 euro. E quindi arrabbiata con la CISL. Non so se per caso
queste siano cose veramente, non lo so. Un'altra cosa, allora, le bollette dell'Enel, del gas, io da novembre adesso, quest'inverno mi sono riscaldata con la stufa a legna. Da novembre ad adesso ho disdetto dell'Enel gas, 4 fatture, giusto? Perché? Perché ho un po' ancora un pallino, un po' di lucidità, anche se ho 70 anni, di andarmi a vedere quando mi arriva la fattura, andare a vedere al contatore. Perfetto. L'Enel elettrica, l'energia che ti ascolta, dovevo pagare la fattura il 2 di agosto. Se abbreviamo, signora, se no sappiamo Al tutte... 17 è già partita, al 17 da Roma è già partita il sollecito di pagamento. Perfetto, con la raccomandata, io adesso mi troverò la raccomandata da pagare e tutto quanto. Se io non disdico le fatture dell'Enel Gas, che non ho fatto, perché l'ultima era di 105 euro non consumati, se io le pago, ho 80 anni passati, non guardo il contatore, le pago, quei soldi l'Enel cosa ne fa? Bene, abbiamo capito tutto, cercheremo di approfondirlo con i rappresentanti dei sindacati e capisco poi l'arrabbiatura della signora, che poi mi sembra anche molto dinamica nonostante l'età, perché andare a guardare il contatore al di là di tutto. Una delle cose, però, una riflessione che va al di fuori del ragionamento è che dico, se tu non paghi una bolletta dell'Enel o del telefono te lo staccano, magari c'è qualche cliente che avanza tanti soldi dai fornitori, quello passa, la passa liscia per anni e anni. Ecco, una delle cose che andrebbero regolate anche queste. Ho voluto aggiungere una postilla. Ha preso, poi ritorniamo con i sindacati, ha preso arrabbiata molto con la CISL, Ma, oddio, paga 230 euro all'anno, ha detto dunque... 210. 210. No, oddio, a parte che ci capiamo su queste cose, è iscritto al sindacato che non ha solo il servizio del 730, ma se suo figlio è iscritto al sindacato sicuramente anche nell'azienda dove lavora e quant'altro avrà sicuramente i contratti aziendali, i contratti nazionali e il sindacato non dà solo il servizio del 730, ma dà anche tanti altri servizi. Poi la struttura sindacale si mantiene solo ed esclusivamente con l'iscritto al sindacato. Il 730 si fa attraverso il sindacato perché il sindacato assume in regola delle persone che possano aiutare chi ha da fare il 730 e queste vengono pagate e tutta la struttura è assoggettata a un'azienda pari a un'azienda, a un SPA, a un SRL che paga tutte le sue tasse in regola, paga i lavoratori, paga i contributi e quant'altro. Per cui la cifra che noi facciamo agli iscritti al sindacato come 730, se sono iscritti hanno un'agevolazione, cioè pagano meno, è chiaro che la facciamo perché sei iscritto al sindacato, perché sennò andresti a pagare molto di più. Per cui tutta la struttura sindacale, 210 euro in generale all'anno, non mi pare sia una cifra eccessiva, secondo il mio modesto parere, perché poi sicuramente se suo figlio paga 180 euro all'anno avrà sicuramente uno stipendio molto interessante perché si preleva da 0,90 all'1% della paga base del dipendente e la libera scelta di iscriversi al sindacato, insomma. Avete già riempito Elisabetta Corazza, che non è neanche salutata, la saluto ora. Buonasera Elisabetta, comunque anche senza salutarti, vedo che i nostri telespettatori ci ascoltano, mandano già messaggi e vedo già molte telefonate, quindi ti saluto in ritardo, va bene Elisabetta? Sentiamo che abbiamo in linea, pronto? Sono Gianluigi di Bussolengo. Bussolengo, provincia di Verona, abbiamo già sì. fatto Rovigo, Venezia e Verona, 3 città del Veneto, prego. Io vorrei dire che bisognerebbe dare un incentivo ai finanzieri, cioè il famoso premio di produttività che io prendevo quando lavoravo in ospedale. Cioè se un gruppo lavora bene e riesce a ottenere dei risultati, ha diritto a prendere dei soldi, un premio di produttività. Per esempio l'1 per 1000, una roba del genere.
secondo me questo è molto importante. Cioè, quindi bisogna dare più soldi ai finanzieri No, perché più soldi, premio di produttività. Se un premi di gruppo- produttività, bisogna dare più soldi, se lavorano di più, dargli più beh, soldi, insomma, per diceva lei. esempio quello là di Arzignano, cosa aveva evaso? 80 milioni di euro, una roba del genere. Se prendessero l'1 per 1000 sono 80.000 euro da dividersi nel comando provinciale di Vicenza. Certo, va bene, questo ci sta, non vedo dove ci sia qualcosa di male. Altro da dire? No, va bene così. No, dicevo ci sta, non c'è niente di male, cioè se... C'è, questo lo dice. Non ho capito. Non Lui c'è dice che non c'è l'incentivo. un incentivo. Ah no, non c'è, ma ci sta, dico che lo Certo proponga e che è una cosa che è valida come proposta, insomma, non è mica... La una- mia proposta. Mi scusi, non l'ho sentito. La mia proposta è questa qua, cioè Sì, dare no, un incentivo l'1 è per 1000. molto interessante indubbiamente, molto interessante. Grazie della Saluti. telefonata, è una proposta di incentivare, io credo poi in tutti i lavori andrebbe fatta perché incentivando la persona che produce può dare qualcosa in più nelle aziende, in questo caso dello Stato e anche nelle altre aziende private, insomma sicuramente. A concludere poi la Sì, pubblicità, no, per poi... tornare al discorso di incapacità di amministrare e di governare, ci sono molte norme che sono state poi tolte, poi rimesse, eccetera, che già avevano odore di incostituzionalità o quantomeno di legittimità fin dall'inizio. Io parlo del mancato riconoscimento, dicevo prima, degli anni passati all'università o per il servizio di leva. Quello è un diritto acquisito, non si può togliere con un decreto legge, è un diritto già acquisito, era sbagliato all'inizio, è stato concesso. E quindi hanno fatto questa norma che poi hanno fatto marcia indietro perché non era possibile applicarla in quanto, ripeto, i diritti acquisiti non possono essere tolti. E anche in queste nuove norme adesso che andranno in vigore ce ne sono anche esse di legittime, però il concetto, non crediamo che i nostri amministratori siano così sprovveduti. Loro lo fanno, intanto raggiungono lo scopo, poi quando ci sarà la Corte Costituzionale che interverrà per con l'ordinanza per dire che non si può fare, eccetera, sono passati 2, 3 anni, 4 anni, intanto loro hanno già incamerato il denaro che devono incamerare. È così, perché se entra in vigore dopo la pubblicazione sulla Gazzetta Ufficiale è chiaro che va subito in essere il decreto legge. Ma io parlo anche da prelievo, ecco adesso quello che mi preoccupa, e qui concludo questa prima parte, è il fatto che si dia ai comuni, ai sindaci, l'opportunità di mettere, di pubblicare la busta paga, cioè la dichiarazione dei redditi, meglio, del contribuente. Va bene, questa per me è una violazione della privacy, questo non si deve fare, si può fare con le persone, con i politici, ma non si può fare con chi amministra, non per il privato. Comunque non avrei niente in contrario se si limitasse a questo, però attenzione anche alle ritorsioni, perché se c'è un'amministrazione di centro-sinistra o di centro-destra che vuole far pagare qualcosa al suo avversario politico e fa presto anche a metterlo in berlina, no, stiamo attenti perché c'è anche questa possibilità. Naturalmente nessuno parte con l'idea di far questo ovviamente, però sa, la politica è sport. Poi non ho ancora capito, Cappelli, se voi pensionati siete contenti di questa manovra oppure no, perché non è stato molto non possiamo esserlo. No, perché Via Fora diceva che insomma non è molto soddisfatto. No, noi per i pensavamo pensionati. peggio. Sentendo lei mi sembra quasi contento. No, Io non so cosa contento. pensano i pensionati se poi è così. Contenti non Andiamo in possiamo pubblicità, essere. poi voglio sentire il professor Manocase. Rimanete con noi a tra poco. Rieccoci, allora il consigliere del coordinatore regionale dei pensionati, durante la pubblicità, ha estratto dalla tasca interna della giacca una lettera e ce la stava spiegando. È una citazione, un ricorso. Una citazione. Ci Un facciamo ricorso. vedere anche la busta, perché la busta più che È la arrivata lettera, il 15 agosto, 15 giorni fa. che è molto Dove interessante. la telecamera, sì. questa qui. 15 giorni fa è arrivata un nostro, stiamo difendendo questa persona, stiamo difendendo il marito di questa persona. Ecco, qui si tratta dell'Agenzia delle Entrate, va bene? Qui va bene, a seguito di un accertamento per 43 milioni, allora si parla di milioni, l'accertamento negli anni 1976, quindi 37 anni fa, va bene, fanno un accertamento, la signora corre dalla commissione tributaria, la commissione tributaria gli dà ragione e annulla l'accertamento. L'Agenzia delle Entrate fa appello. Commissione tributaria regionale dà ragione alla signora e respinge l'appello. Vanno in commissione centrale, la commissione centrale riconferma dà ragione alla signora e
In tutto questo naturalmente arriviamo e deposita la sentenza l'anno scorso, nel dicembre del 2010, cioè deposita la sentenza esattamente 27 anni dopo. Adesso è arrivato il ricorso dell'Agenzia delle Entrate contro questa sentenza ultima, va bene, appellata in Corte Suprema di Cassazione. Ma fin qua sono passati 37 anni per incassare questo. Naturalmente tutta spesa del contribuente, perché naturalmente l'avvocatura dello Stato viene pagata dal contribuente. Ma la cosa più buffa, sapete qual è? Che questa signora è morta da 19 anni. Quindi tutte le notifiche vengono fatte al suo avvocato, che è morto anche lui tra l'altro, per cui rimane nello studio legale. C'è un avvocato che a un certo punto comunica al marito, che fra l'altro era divorziato ancora 20 anni prima, va bene? Comunica che c'è questa Cassazione. E qui non andrà nessuno, non si costituirà nessuno. Io dico che qualcuno deve pur vergognarsi, no? Non so, io direi che il direttore pro tempore, non c'è il nome dell'Avvocatura Generale dello Stato, dovrà dire come fa, dovrebbe andare alla Corte dei Conti, dovrebbe indagare perché spende i soldi per queste cause. Professor Manocase, mi sia... Ecco perché bisogna riformare la riforma, bisogna fare la riforma fiscale. Non ci sono commenti da fare perché è normale amministrazione in Italia che le cose vadano così. Allora, quando si dice che bisognerà tassare o rincorrere tutti gli evasori, questa manovra non porta contanti, porta situazioni di questo genere che saranno risolte tra 3, 4, 5, se i tempi sono brevi, addirittura 30 anni, perché tutti si opporranno e le cose andranno avanti in questa maniera. Quindi non è una manovra che individua l'oggetto da tassare, la persona da tassare e ricava denaro, ricava contenziosi con i sindacati, ricava contenzioso con i contribuenti. Non è chiaro chi deve essere tassato e come deve essere tassato, ma soprattutto, è quello che dicevano gli invitati oggi, si tassano le certezze. Le certezze sono i pensionati non possono scappare perché li tasso prima di dargli i soldi, glieli tolgo. Non è che come tutti prima guadagno poi pago. Prima di darti i soldi te li tolgo, così sono certo che quelli lì io riesco ad incassarli. Questa è la problematica. Allora si diceva anche l'equità di questa manovra. Ma bisogna pensarlo un po' a 360 gradi, vorrei spiegarlo con parole semplici. Se io non riesco a riempire una vasca, i problemi sono due: o il rubinetto è insufficiente o lo scarico è troppo grande. Nel caso nostro, cioè dell'economia italiana, lo scarico è eccessivamente grande. L'abbiamo detto nelle precedenti trasmissioni, bisogna chiudere quello scarico che butta fuori troppa acqua. Abbiamo parlato delle macchine di Stato, abbiamo parlato degli sprechi, tutte queste cose non appartengono a questa finanziaria. Quindi è inutile che noi andiamo a aumentare il gettito quando tutto quello che entra se ne esce immediatamente. Allora tappiamo le uscite, dopodiché, attenzione, se noi tappiamo le uscite, la manovra torna a casa da sola. La manovra si risolve da sola. Qualche sindaco hanno detto che lo toglieranno però della manovra. Qualche sindaco nei piccoli comuni, quello è rimasto invariato. Ma no, attenzione, è una falsa... Allora, scusate, questa manovra è esattamente quello che volevano fare prima. Prima hanno detto, quando hanno fatto la prima manovra, quella di giugno, hanno detto noi facciamo una piccola manovra quest'anno, poi faremo una manovra un po' più grande e la prossima, la terza manovra sarà quella definitiva. Questa sostanzialmente conferma il fatto che quest'anno non si porteranno a casa denari e quindi sostanzialmente hanno mantenuto la filosofia di prima. L'unica cosa che hanno creato un po' di confusione. Parecchia. Sì. Allora sembra che abbiano fatto terra arsa e finalmente abbiano risolto i problemi. Non mi sembra, siccome ritengo che il ministro Tremonti non sia un imbecille, evidentemente dietro tutta questa manovra non c'è niente, quindi è stata fatta artatamente.
deliberatamente e con cognizione di quello che si sta facendo. Cioè non facciamo nulla. È pericoloso quello che sta dicendo però. Ma no, non è pericoloso. No, pericoloso perché vuol dire che siamo governati da gente che hanno strategie. Ma sicuramente avranno le contorte loro strategie, ma loro pensano alle prossime elezioni, che non si sa quando saranno, e chiaramente cercano di recuperare spazi che altrimenti chi mette le tasse è una regola, che sia buono o che sia cattivo, che sia onesto o disonesto, chi mette le tasse viene punito politicamente. E questo sarebbe una contraddizione, anche perché il nostro Presidente ha detto che ha fatto un patto con gli italiani di non mettere le tasse e quindi di fatto lo sta mantenendo. Cioè, un po' diceva non è d'accordo, però abbiamo la telefonata, poi sentiamo via fuori. Pronto, chi abbiamo in linea? Buonasera, Con chi parliamo? sono Mauro da Udine. Mauro da Udine, prego. Niente, io porto una mia testimonianza così. Io premetto, ho 16 mesi che ho perso il lavoro. Io ho una professione da 30 anni, faccio l'odontotecnico. Niente, io lavoravo, ho fatto sempre come dipendente e in quel, diciamo così, realtà lavorativa ultima che avevo, lì ascoltavo i discorsi del titolare che faceva anche coi dentisti e ascoltavo così perché nel senso che si vantavano alcuni si vantavano e dicevano che loro nel loro budget, diciamo così, economico di un anno, se non evadevano il 35-40% il loro tenore di vita era insufficiente. Ecco, diciamo che io la vedo male in questo paese perché oltre, secondo me l'Italia è una repubblica fondata sulle caste, è un discorso culturale che se noi non abbiamo uno spiraglio di luce a cambiare questa cultura dell'evasione fiscale, perché è lì il nocciolo, il paese fallisce, tutto lì. Bene, grazie. Fallisce il paese, diamo una risposta via fuori al nostro telespettatore da Udine. No, io volevo, ma siccome condivido la considerazione che faceva il telespettatore, volevo dire però che non è vero che questa non è una manovra che non mette le mani nelle tasche degli italiani e nella pressione fiscale. Intanto in 3 anni abbiamo avuto un aumento della pressione fiscale di 1,3 punti, tant'è che non c'è mai stata una pressione arrivata quanto al 43%. Vorrei ricordare che con i tagli agli enti locali e alle regioni fatti in maniera così consistente noi avremo 2 effetti. Da una parte aumento delle tariffe e dei tributi, come già si sono preannunciati, abbiamo un aumento delle accise sui prodotti petroliferi e sulle energie, che sono altre forme, le accise sono prelievi. Sì, e sono indiscriminati e dunque senza nessuna progressività, ancora più ingiusti. Certo. Lo dico al rappresentante dei pensionati, perché quei tagli agli enti locali e alla regione per grande parte significheranno tagli ai servizi sociali. Non è un caso che oggi, anzi ieri e oggi, il nostro magnifico assessore Sennaggiotto ha annunciato 2 provvedimenti: la chiusura delle scuole materne statali e la chiusura del finanziamento sulla non autosufficienza, dicendo poi daremo un contributo alle famiglie che si terranno a casa le persone che non sono più in grado di gestirsi. Poi ce ne sono altre questioni che invece, come diceva giustamente l'editore, non solo non danno gettito, ma sono, come dire, assolutamente in un paese normale, in un altro paese che non sia l'Italia, farebbero ridere. Ne porto 3 che sono, come dire, particolarmente significativi. Esiste un solo... Voi immaginate che l'America decide di non festeggiare il giorno del ringraziamento? No. In Italia hanno eliminato le feste civili, che sono il 25 aprile, il 1 maggio e il 2 giugno, secondo loro per recuperare produttività, che definiscono una la festa di liberazione dell'Italia, uno il giorno della Repubblica e una festa dei lavoratori. Se è una cosa che c'entra con la finanziaria non l'ha capito nessuno. Mettono nella finanziaria alcune norme che sono profondamente anticostituzionali, per esempio quella che riguarda i diversamente abili. C'è un articolo che veramente è vergognoso, l'articolo 9, che si dice che si costruiscono i ghetti di reparto per le persone che non hanno, che sono portatori di handicap. Che cosa
Perché deve stare in una norma finanziaria non lo capisce nessuno, però è un segnale pericoloso, così come, lo dico al collega della CISL, perché al di là delle valutazioni diverse su come risponde, ma che c'entra mettere nella finanziaria, all'articolo 8, va bene, che superando l'accordo pattizio sottoscritto dal sindacato con Confindustria, che regola rappresentanza, democrazia, modello contrattuale, opera una vera e propria manomissione dei diritti, perché consente anche a sindacati di comodo di modificare contratti nazionali e leggi a partire dallo stesso statuto dei lavoratori. Cioè siamo in presenza, cioè, e termino, di un decreto, di una manovra omnibus in cui ci sono tante ispirazioni ideologiche dentro, che nel tentativo di tenere tutti, come dice Formigoni ieri, non io, come diceva a Lanci, presidente dell'Anci, che vorrei ricordare è un parlamentare del PDL, non sono nemmeno io né il mio amico della CISL, sono la morte del federalismo fiscale. Dice questa manovra significa che abbiamo messo una pietra tombale sul federalismo fiscale. Proprio, e questo si riallaccia, sul federalismo e questo italiano. si riallaccia a quello che diceva l'editore prima, il professor Manocasa, appunto, che all'interno la Lega dirige. Sentiamo che abbiamo il telefono, pronto? La Lega dovrebbe dare conto del fatto che ci fa la campagna e poi produce quello, vota il decreto per sopprimere le province e poi abbiamo i presidenti delle regioni leghisti che dicono le province non si toccano, cioè siamo in un guazzabuglio che di campagna sentiamo che abbiamo in linea, pronto? Pronto? Buonasera, con chi parliamo? Io mi chiamo Alberto e parlo da Lendinara, provincia di Rovigo. Lendinare, prego Alberto. Ok. Allora io vorrei fare un discorso un po' a 360 gradi su questa manovra. Allora, partiamo dal ministro. Allora, il ministro Tremonti chi è? È il più grande commercialista di Milano, giusto? Ha fatto fino a ieri e lo fa ancora perché la sua società lo fa. A me mi dà l'impressione che sia come averlo fatto ministro, aver fatto guardia caccia il proprio bracconiere, perché in Italia i commercialisti sono tutti dei bracconieri rispetto al fisco, insegnano a tutti gli industriali come pagare meno tasse, se non addirittura non pagarle assolutamente e andare all'estero a fare i propri comodi, primo. Secondo luogo, vorrei parlare anche con quel signore lì della CISL, vorrei sapere perché la CISL è un sacco di anni che non fa più sciopero. Ma le cose stanno andando così talmente bene che siamo in un paese di mentecodi? Il sciopero lo so che è una cosa estrema, è un danno primo per il lavoratore e poi anche per la società. Ma ragazzi, l'operaio è l'unica roba, che è l'unico mezzo che ha per protestare e se non si protesta adesso con un baradan del genere, quando aspettiamo? Aspettiamo quando siamo falliti? Non so, scusatemi. Allora, perfetto, allora se dà una risposta, però prima c'è una notizia Elisabetta che è arrivata dal sindaco di, se vuoi ricordarla, che è scomparso un uomo, siccome siamo rigorosamente in diretta, sì, è giusto disparso un uomo di 70 anni del comune di Pozzonovo, sono già state allertate le unità cinofile e anche la protezione civile e lo stanno cercando, se qualcuno avesse notizia presto vi faremo vedere anche la foto. Ecco, se riusciamo Elisabetta a farci mandare la foto dal sindaco di Pozzonovo, così la possiamo mettere, così magari possiamo dare un contributo se riescono a trovare questo signore di 70 anni. Prego, la risposta al nostro telespettatore. Sì, velocissima. Non è che la CISL ha deciso di non fare più lo sciopero, la CISL ha deciso di prendere una linea di responsabilità nel discutere tutte le tematiche inerenti al sindacato che parla di pensioni, di lavoro, di sociale. Tutta la partita sta anche nel ragionamento in cui chi propone gli scioperi va avanti senza sentire gli altri sindacati. Cioè è chiaro che se io sto facendo un qualcosa assieme ad altri e mi trovo sempre qualcuno che va avanti, mi trovo in difficoltà. Allora io dico, noi avevamo fatto, ma lo diceva prima il collega, un accordo il 28 e io sono d'accordo quando tu dici non c'entra niente sulla manovra le 3 festività, sono d'accordissimo su questo, ma è chiaro che la CISL non aveva chiesto nulla di mettere dentro nell'articolo 8 le festività, tanto meno le cose, anzi chiediamo che ci sia la possibilità che i sindacati completamente più maggioritari in Italia si facciano gli accordi a livello territoriale, a livello sindacale, aziendale e nazionale. Questo è però che non c'entra niente su questa manovra. Però scusa, posso, tanto per interloquire tra di noi in maniera del tutto pacifica. Io vorrei ricordare che prima di dichiarare lo sciopero,
abbiamo mandato una Sì, lettera ma la come lettera- segreteria, alle segreterie di CISL e UIL, dicendo noi pensiamo questo. Non ci è arrivata nemmeno risposta. Non è che ci è detto guarda, non fate era lo scritto. sciopero, facciamo un'altra cosa insieme. fora- Io vorrei adesso non polemizzare tra di Ecco, noi non perché prendiamoci però per il fondello No, no, su ma- questo. Perché la lettera che avete fatto è noi facciamo sciopero il giorno 6 perché pensiamo No, questo, questo, no, questo, no, no, punto. non è così. La tiriamo fuori, la vediamo. Adesso pigliamola io non ce l'ho perché- qui. Però Però siccome io ce l'ho, te la posso pigliare, ti dico falla, che falla non vedere ai facciamola telespettatori, vedere. non è un problema per me. Allora, Ce l'ha qui la lettera? cosa, Di- vostra. ce l'ho in macchina se mi date. È come vostra. sono Macchina, riuscito. durante la pubblicità andiamo a prendere. Cioè, non, Pareva un po', ma non è è questo- perentoria la lettera, non è ci mettiamo d'accordo per No, verificare non è- se c'è una data, se questa manovra non va bene, abbiamo delle idee No, diverse, scusa, eccetera, ma eccetera. adesso non voglio Esatto, noi non faremo voglio lo sciopero il polemizzare, però 6. essere chiari. Noi faremo lo sciopero il 6. Io so che ci sono strutture, tra l'altro, che stanno scioperando anche al di là della CGIL, in maniera del tutto legittima. Ci mancherebbe. Ci sono anche altre forme di mobilitazione. Io la questione che facciamo i pongo sit-in. è al di là del fatto che noi faremo lo sciopero. E se non dobbiamo fare uno sciopero prima che la manovra venga approvata? Perché non so se avete capito, se abbiamo capito tutti quanti, che in questo bailam, come dice l'editore, siccome non si metteranno d'accordo su nulla, l'unico modo per farla passare è porre il voto di fiducia. Certo. Cioè, loro troveranno, domani il 6 va in Martedì, Parlamento, martedì va in Parlamento, non lo so quale, perché siccome sono ballerini, che cosa produrranno, dopo che è stato approvato. Io capisco che è difficile fare uno sciopero, ma fare uno sciopero a babbo morto diventerebbe una Ma cosa voi lo un po' state facendo a complicata. babbo morto se l'approvano il giorno 6. Noi stiamo facendo No, una no, cosa no. diversa perché già dal Assolutamente. 25 del mese di luglio abbiamo fatto un sit-in in tutte le province davanti ai prefetti per dire che questa finanziaria non andava bene per le cose che diceva prima l'editore. Poi è stata modificata, poi hanno fatto Arcore, poi siamo riusciti a togliere l'anno del militare, eccetera, eccetera, facendo... Chi l'ha tolto ieri- l'anno militare? No, non ho detto noi, abbiamo fatto insieme tutte le pressioni per far togliere l'anno Ma del guarda, militare, vogliamo dirci le tre- anche la le- verità. i 4 anni che di lì- laurea, di riscatto. Ma lì gliel'ha detto la Corte dei Conti, Vabbè, che ho nell'audizione al Senato gli ha detto... Abbiamo fatto tutte le pressioni però. Sì, ma abbiamo detto, siccome Siamo- modificati in un'ora, siccome non Siamo- erano le pressioni, perché vorrei ricordare che tra l'introduzione di quel calcolo e l'eliminazione è passato un'ora e tre quarti. Se andate a vedere le notizie, un'ora Forse e tre meno, quarti. forse meno. meno. Perché ci sono state due considerazioni. Prima il direttore generale dell'Inps, Mastro Pasqua, che ha detto che era assolutamente Impraticabile. impraticabile, Era chiaro. e l'Impidap che ha detto che era lo stesso, e tre la Corte dei Conti che ha sollevato e ha eccepito un problema che allora il servizio di leva, siccome era obbligatorio, non poteva, e siccome molti lavoratori erano stati già privati del salario per fare servire la patria, avrebbero aperto un contenzioso che sarebbe costato il triplo dell'operazione che si è fatta. Sta parlando con uno che ha avuto questa situazione. Io ho subito la riforma del 95, da 35 sono passato a 40 anni di contributi. infatti. Poi, siccome non avevo i 18 anni di contributi, vado con il misto, tanto per essere molto chiaro, no? Ho 46 anni, ok? Ho cominciato a lavorare a 15 anni ed è chiaro che avevo fatto il militare non perché ho voluto io, stavo lavorando, lo Stato, la patria mi ha chiamato, io l'ho servita e adesso andavo anche in difficoltà E ti su ripagavano questa con cosa. questo Poi modo. la riforma del 2007, un anno di pensione in più, no, invece dei 40 anni, 41 più i 3 mesi e adesso ci cascava anche questa. Allora, su questa cosa qua, c'è tutta l'altra partita della previdenza complementare. Ma detto questo, tornavo al ragionamento dello sciopero. Ieri noi eravamo a Roma, sit-in davanti al governo, CISL, UIL, UGL e altri sindacati. Adesso, il giorno 5, noi siamo davanti, CISL e UIL, alla prefettura di Padova e a altre prefetture di tutte le piacere. province, per cercare di fare tutta la pressione possibile perché questa manovra sia cambiata sulle basi che insieme abbiamo concordato. Costruito. Per le cose che avevamo detto prima. Telefonata, sentiamo che abbiamo in linea. Pronto? Pronto? Buonasera, con chi parliamo? Sono Emanuela da Sacile, in provincia di Pordenone. E abbiamo preso anche Pordenone questa sera. Buonasera Emanuela. Buonasera. Senta, io volevo soltanto fare un commento per quanto riguarda... Buonasera. Prego, prego. Per quanto riguarda le pensioni, io faccio parte dei giovani, diciamo, ho 50 anni.
Però volevo fare un commento per quanto riguarda le baby pensioni, che c'è gente che ha poco più della mia età e sono andati in pensione con 15 anni di contributi e sono già 20 anni, 30 anni che percepiscono la pensione. I contributi a quelle persone là, chi li sta versando? Ci stiamo dissanguando noi, perché per un futuro nostro soldi non ce ne saranno più, tanto più che noi donne abbiamo sacrificato la famiglia per tenerci un posto di lavoro e adesso ci troviamo che dovremmo lavorare fino a 65, 67 e se va bene fino a 70 anni, finché avremo un piede nella fossa. Adesso io dico un complimento ai nostri politici, perché loro toccano tutto, però si scannano tra di loro, però mano al loro portafoglio non lo mettono. Perciò questo è tutto quello che io volevo dire. Certo, sicuramente, però Cappelli, una risposta alla nostra telespettatrice che dice: io vado in pensione, chissà quando andrò in pensione e come sarà retribuita la mia pensione. Sì, do ragione alla signora, anche se sono contro, oggi magari vi sembra che sia anche che vada contro mano. In effetti chi ha acquisito la baby pensione a un'età giovane è una persona che difficilmente sta a casa a godersi la pensione, un po' perché si tratta di una cifra anche, diciamo, più modesta che non quella che percepiscono gli altri che hanno più contributi da versare, ma sono persone che svolgono anche altre attività, almeno mi auguro. Ci sono persone che a 40-50 anni svolgono anche altre attività e non vivono soltanto di pensione. Queste persone potevano anche essere tassate, nel senso di poter chiedere loro un contributo dal momento che costituiscono una categoria privilegiata. Ecco, quindi a queste persone si poteva chiedere un contributo. Comunque i diritti acquisiti, ripeto, non si possono toccare, è inutile dire adesso mi tocca lavorare più per mantenere anche quelle persone. Ma uno un po' si arrabbia quantomeno, si arrabbia, tutte le ragioni. Ma ormai l'errore è stato fatto a suo tempo da chi ci rappresentava in quel momento. A cui non viene riconosciuto, ma io lo dico anche contro il mio interesse. Si aumenta la pensione. Prima si è detto che si faceva per le dipendenti pubblici portate a 65 anni. C'è una differenza quando abbiamo detto come CGL, CISL e UIL, guardate che cominciano al pubblico ma poi vanno a privati, adesso siamo a 65 anni e non basta, perché con le finestre non andranno a 65 anni, andranno a 66, 67, in un paese in cui non viene riconosciuto. Sono già privilegiati i dipendenti pubblici, che sono che non i dipendenti privati, sono più privilegiati. E come no? Hanno una pensione di... Nel 1995 CGL e CISL UIL hanno la riforma Dini, eliminato le baby pensioni. Vorrei ricordarle che prima di quella cosa... Io parlo di un pensionato normale. Chi ha servito lo Stato è privilegiato rispetto a chi invece ha lavorato nel privato. Come no? Ha una pensione superiore. Ma dipende da come è inquadrato, perché andavano col sistema retributivo. Lei rappresenta i pensionati, sa benissimo che le pensioni come vengono calcolate? Vengono calcolate in base al sistema retributivo. Se tu eri un bidello comunale guadagnavi meno di un operaio, per esempio chimico, di Porto Marghera. Guarda, io parlo sull'esperienza anche personale. Io ho avuto mio padre e mia madre che erano dipendenti statali, insegnanti, 3 mesi di vacanze all'anno, e ferie e dappertutto. Allora io parlo di, adesso qualcosa è anche cambiato, anche più restrittivo, però avevano 3 mesi di ferie all'anno, avevano tutti i permessi. Erano privilegiati e loro stessi lo dovevano riconoscere. Però voglio tornare un attimo indietro per concludere, per dire che molto probabilmente questa manovra non porterà a nulla, perché non c'è la volontà di portare a nulla, perché mi sono anche convinto di quello che ha detto prima l'editore. C'è una telefonata? No, prego, stavo ascoltando. Abbiamo la pubblicità dopo. Perché se effettivamente avessero voluto incamerare del denaro, perché questa è una manovra che va fatta subito, perché dobbiamo prendere i soldi, dobbiamo incassarli, 46 o 48 milioni che servono tra il 2012 e il 2013, quindi abbiamo bisogno di incassarli prima questi soldi. Cappelli, quanto ho detto prima... Per esempio ieri, nella giornata di ieri,
con l'aumento dello spread, un'altra volta, Abbiamo già perso 3 noi miliardi e abbiamo mezzo. già perso altri 5 miliardi, tant'è che la Corte dei Conti, nell'audizione È che ha quello che fatto al sto, è Senato, quello che sto dicendo se non è il il problema legislatore... di in quanti giorni lo fai, il problema è che No. se non è credibile la manovra, siccome devi vendere i Ma titoli è di quello che Stato, sto dicendo, se non è avessero quando voluto la fare, fai, come se la avessero fai. voluto fare una manovra credibile, sto dicendo, No, non ma- avrebbero fatto questo tipo di manovra, Forse mi avrebbero sono messo spiegato, mano. prima mi sono spiegato male. Questa manovra non deve toccare quei contribuenti che sono in questo momento devono votare centrodestra. Quindi c'è poco da fare. Quindi andranno toccati tutti quei contribuenti che invece si presume appartengono a Ma quando un'altra parliamo, area. scusate, adesso, Quindi questa ma è quando la, parliamo che questa è una manovra prevede... questa è una manovra I premeditata. lavoratori a votare È una centrodestra, manovra Sono premeditata. d'accordo, ma quando in questa manovra c'è le manette in carcere per un'evasone che soltanto se è riconosciuto tale, dopo tutti i vari processi, passano 7-8 anni, i soldi da questo signore quando li recupereremo Ma guarda, mai? Se ci servono ma uno subito. che vuole fare la lotta all'evasione fa la tracciabilità dei pagamenti. Fine. Non lo mette a 3.000 euro, no? Lo porta a 500 euro, a 300 E euro. non è sbagliato questo. Cosa? È appunto Non sbagliato c'è. questo, non serve a niente. No, Sì, la scusate, tracciabilità allora, come non c'è. abbiamo detto appena adesso che c'è una penalizzazione perché la situazione economica sta andando allo sfascio. Ma voi pensate che tra un mese, 2 mesi, 3 mesi non ci sarà un'ulteriore manovra? Io ci metterò la firma. Ecco. Nel mese di novembre questo governo sarà costretto a fare una manovra finanziaria ulteriore perché quella che ha messo in campo, siccome non ha gettito sicuro e siccome, come ha detto ripetutamente sia la Merkel, sia Sarkozy, sia la BCE, chiedono all'Italia, perché siamo un paese commissariato oramai, sotto controllo, Certo. va bene, che se non c'è certezza non comprano i titoli italiani, per dare certezza alla... Bisogna fare un'altra manovra. Certo. Certo, una Ecco baby perché manovra, bisogna- la chiameranno una attenzione, baby manovra. non una falsa manovra. No, Una manovra vera, una manovra vera, certo. Va bene, noi andiamo in pubblicità, ringraziando ovviamente tutti coloro che chiamano, che mandano i messaggi, abbiamo ancora tante cose da farvi vedere, soprattutto al rientro, quanto costa una famiglia questa manovra che lo Stato sta per attuare tra poco. Rieccoci, allora abbiamo come detto il sindaco di Pozzonovo, il signor Flavio Girotto, collegato proprio in virtù di una persona che si è persa, fra poco vi faremo vedere anche l'immagine. Prima di tutto salutiamo il sindaco, buonasera signor Girotto. Buonasera. Allora, ci Buonasera. racconti un po' il tutto, se cerchiamo e se possiamo essere d'aiuto siamo qui. Niente, cerchiamo appunto una persona che sia smarrita e si chiama il signor Piccolo Italo. Il signor Italo si è allontanato da casa nel comune di Pozzonovo la notte tra giovedì 1 settembre e venerdì a oggi. Eccolo È uscito da casa a piedi, eccolo qui inquadrato. non ha con sé alcun documento, il signor Italo potrebbe trovarsi in stato confuso. Chi lo avvistasse contattare il signor Renato al 335 Aspetti un attimo. 6077 Aspetti un attimo che prendiamo il numero 335 60 60 77 77 262. 262. Allora, se mettiamo la foto, chiedo a Raffaele dalla regia, se mettiamo la foto di questo signore che si è disperso e che ha 70 anni nei comuni tra Pozzonovo, Sant'Elena e quelle zone lì, ecco, chiami San il... Bortolo, Monselice, intorno lì. Ecco, faccia quel numero che non è di Flavio, scusi, via Faro, che non è di Flavio Girotto, ma è un nome che può dare una mano. È un familiare, che è un familiare ovviamente vicino a questa persona. del signor Italo. Ecco, se mettiamo il numero in sovraimpressione e magari lo lasciamo un attimino lì, eccolo qui, il numero è 335 60 77 262. Qualsiasi persona dovesse trovare per strada questo signore è pregato, lasciamo il numero, grazie Raffaele, lasciamo un attimo in sovraimpressione, qualsiasi persona che incontri quella persona che abbiamo visto in video, eccolo qui, chiami il numero che lasceremo a tratti in sovraimpressione. Qualcos'altro da aggiungere, signor Sindaco? Sì,
Noi domani continueremo le ricerche, abbiamo avvisato anche dei deltaplani che abbiamo un campo di volo e domani mattina continueremo le ricerche, anche perché praticamente questa persona doveva essere proprio smarrita, insomma. Ecco, ma avete una mezza idea? È andato via da casa, è uscito dal bar degli amici, era andato a lavoro? No, è uscito di notte, praticamente era andato a letto e dopo la mattina non l'ho più trovato. Ah, lui è andato a letto e poi è uscito alla notte. Non è domanda, è una domanda banale, le dico, non è che sia scappato, è una domanda che le pongo banale Questo non magari. lo sappiamo, però è una persona che ha dello stato di salute praticamente non penso si sia allontanato volontariamente da casa. Insomma. Ecco, aspetti, prima di congedarla, voleva dire qualcosa, vi farò visto che interveniva. Magari dicano come è vestito, perché se no diventa così. Da quello che noi sappiamo, secondo me è partito di notte, sembra che non sia senza pantaloni, sia proprio vestito come è andato a letto, non manca niente a casa, ci sono tutte le sue scarpe, ci sono tutti i suoi vestiti. Praticamente è una cosa molto strana perché si è allontanato praticamente in pigiama o senza pigiama addirittura. Ecco, ricordiamo il nome di questo signore, Flavio Girotti. Piccolo Italo. Piccolo Italo. Qualsiasi persona che riesca a trovare Piccolo Italo è pregato di comporre il numero che manderemo di nuovo in sovraimpressione e speriamo che riescano a trovarlo, perché sono sempre situazioni un po' difficili anche da gestire in questo momento. Mettiamo un'altra volta il numero, ringrazio il sindaco di Pozzonovo, grazie signor sindaco. Okay. Eccolo il numero, lo lasciamo in sovraimpressione. Chi trova questo signore che si chiama Piccolo dovrebbe essere vestito molto probabilmente con i pantaloncini corti in pigiama perché era andato a letto e poi è scomparso nella notte, è pregato gentilmente di chiamare il numero in sovraimpressione che è il 335 6077 262. Adesso andiamo a vedere invece quanto costa agli italiani questa manovra economica, vediamo il servizio. Effetto manovra e aumenti di prezzi e tariffe. Si preannuncia un autunno difficile per le famiglie italiane che si troveranno a fare i conti con nuovi rincari generalizzati che porteranno la stangata 2011, ovvero la somma di tutti gli aumenti dell'anno, ad oltre 1.500 euro. I rialzi, secondo le associazioni a difesa dei consumatori, riguarderanno un po' tutti i settori, dall'assicurazione auto ai libri scolastici, ai biglietti dei treni, agli alimentari. Aumenti ai quali si somma il rischio di nuove ricadute anche sulle bollette, se non verranno effettuati attenti controlli per evitare che la Robin Tax, ritoccata a rialzo dalla manovra economica di Ferragosto, venga traslata sui consumatori. A pesare sulle tasche degli italiani, calcolano le associazioni, è soprattutto la voce alimentari, la più consistente, con 367 euro di aumento, pari ad una percentuale di circa il 5% in più. Qualora nella manovra si dovesse decidere per un aumento dell'aliquota IVA, i rincari saranno ancora più pesanti, in particolare per i carburanti. Entrati nell'occhio del ciclone negli ultimi giorni, con la benzina sempre sopra l'1,60 con un più 240 euro all'anno, i treni più 122 euro, il trasporto pubblico locale più 41 euro con un aumento del 25% e poi l'assicurazione auto più 120 euro con un aumento del 10%, ma anche i servizi bancari e le rate del mutuo, complessivamente 98 euro in più. C'è poi il capitolo delle tariffe. Secondo Adusbef e Federconsumatori, quelle del gas aumenteranno complessivamente quest'anno del 7-8%, ovvero di 106 euro, quelle dell'elettricità del 4-5%, cioè di 19 euro, quelle dell'acqua del 5-6%, pari a 21 euro in più. Rincari infine anche per le tariffe autostradali e per il gasolio da riscaldamento. Insomma, non c'è proprio da stare allegri. Le associazioni ribadiscono quindi il loro giudizio negativo sulla manovra, che definiscono iniqua e sbagliata, con ricadute che saranno, dicono, pesantissime sul potere d'acquisto delle famiglie. Riego, professor Mannocase, è una bella, in dialetto veneto si dice, suppa da pagare per le famiglie. Ma questa è la classica tassa, quello che si chiamava ancora nell'Ottocento la tassa sul macinato. Cioè si tassava sul grano perché tutti dovevano contribuire e naturalmente questo penalizzava quelli che non potevano permetterselo e invece privilegiava i ricchi. Questa è la stessa cosa, cioè si va a tassare un bene di consumo come la benzina in maniera indiscriminata. Io proporrei invece che la tassazione venisse fatta sulle macchine da una certa cilindrata in su,
che chiaramente sono rappresentative di un benessere, quindi giustamente viene tassato chi ha una macchina di grossa cilindrata e di un importo superiore a una determinata cifra, quelli che invece hanno necessità di andare in ufficio e tornare a casa perché abitano distante non devono essere penalizzati. Cioè l'impiegato è proporzionalmente più tassato del titolare dell'azienda e questo direi che è iniquo. Sicuramente non c'è. E il rimedio vorrebbe dire aumentare le buste paga. Qual è il rimedio via fuori su quanto? No, il rimedio è un altro. Il rimedio bisogna togliere i costi non della politica, perché i costi della politica sono importanti ma non sufficienti per giustificare le uscite dello Stato. Ci sono tutti gli enti inutili. Tutte quelle organizzazioni che sono state fatte apposta per tenere in piedi tutta una pletora di parapolitici che devono prendere una montagna di... Un ambaradan, come usa dire lei. Un ambaradan. Un ambaradan, sì. Un ambaradan è un vecchio detto. Ricorda una battaglia che noi perdemmo nella conquista della Libia. Io sono d'accordo con una considerazione che faceva l'editore adesso, che certo bisogna ridurre i costi della politica, però stando attenti a che cosa si intende per costi della politica, altrimenti finiamo per alimentare l'antipolitica e per dire che tassiamo la democrazia. Porto alcuni esempi banali. È proprio necessario, perché quando parliamo di costi della politica intendiamo come vanno giustamente ridotti, eliminati i vitalizi, la diminuzione dei parlamentari, dei consiglieri regionali e via discorrendo, ma che sono una parte abbastanza minima. Sì. Vogliamo fare un ragionamento più complessivo, vogliamo mettere mano a una riforma del sistema istituzionale. Esempio concreto, è necessario avere 6 società autostradali per 300 km di autostrade in Veneto? È necessario avere 22 USL che significano Bisogna 22... pagare tutti i politici che sono decaduti dai propri incarichi? Sì, ma è possibile avere in una città i cittadini di 40.000 abitanti vicino a noi, da dove trasmettiamo, 2 società municipalizzate che si occupano tutte e 2 di rifiuti urbani. Possiamo vedere invece di eliminare, perché anche questa per esempio, di nominare i podestà per i piccoli comuni, volevano fare i risparmi sulla spesa eliminando le indennità per i sindaci dei piccoli comuni. Poi hanno scoperto che eliminando i 5.000 sindaci dei comuni sotto i 1.000 abitanti Aumentavano i costi. Si aumentavano i costi e avrebbero risparmiato meno di un quarto di quanto costa un consigliere regionale. Io mi domando chi fa questi conteggi. Telefonata, poi continueremo nel ragionamento. Sentiamo che abbiamo in linea, pronto? Buonasera direttore, sono Gianni. Pronto, mi sente? Benissimo, da dove? Sì, io sono Gianni, chiamo dalla provincia di Verona, direttore. Volevo chiedere una cosa. Prego. Io è 3 mesi che ho perso il lavoro, ho lavorato in un call center per circa 2 anni e sono stato licenziato perché mi hanno detto che non andavo più bene. Sono stato da un patronato e mi ha detto che c'è una legge in Italia per queste categorie, che c'è una domanda COCO-PRO, mi sembra, che si può avere un indennizzo, una piccola disoccupazione. Io l'ho presentata a metà giugno, subito dopo che mi hanno licenziato, e dopo un mese circa mi è arrivata che me l'hanno respinta perché c'è una legge che dice che devi presentare la domanda dopo 60 giorni che sei stato licenziato. A metà agosto sono ritornato al patronato, ho ripresentato la domanda e ieri mi è arrivata la raccomandata della risposta che è stata respinta un'altra volta e io qua il documento sotto mano che ho scritto, un attimo che vedo, allora, è stata respinta per i seguenti motivi, cioè che io posso fare una domanda ancora un'altra volta, cioè ma allora mi aspetta questo piccolo indennizzo o no? Cioè perché mi scrivono che è stata respinta abbiamo i sindacati qui, chi meglio di loro può accontentarne la risposta. Grazie alla telefonata, se gli date una risposta via fora Questo lavoratore ha diritto perché nell'accordo che abbiamo sottoscritto a livello regionale abbiamo fatto la cassa in deroga anche per i lavoratori cosiddetti parasubordinati, perché mi pare sia un lavoratore con un contratto a progetto, questo un collaboratore a progetto. Mi meraviglia perché non c'era la scadenza di 60 giorni e robe di questo genere.
Abbiamo avuto un problema che è stato che per un certo periodo il portale della regione aveva chiuso l'accesso per le domande, però sono stranamente meravigliato del fatto, io non so a quale patronato sia rivolto, dunque parlo in maniera del tutto neutra, che abbia avuto una risposta di questo tipo. Se avrà modo di contattare una sede sindacale di qualsiasi sindacato, della CGIL, della CISL, della UIL, troveremo il modo di risolvere il problema. Dobbiamo capire, perché lui mi ha detto, da quello che ho capito, era occupato, è stato licenziato, per cui già da lì bisogna capire in che azienda era, se era sotto i 15 dipendenti, sopra i 15 dipendenti, perché lì bisogna capire... Non c'entra con un contratto di lavoro progetto. No, aspetta. Lì bisogna capire quando l'hanno licenziato, se lui è entrato magari in regime di disoccupazione oppure in regime di cassa integrazione. Ma se è un contratto a progetto, non vale la disoccupazione. Non hai capito, via fora, fa un passo indietro. Lui ha detto, se non ho capito male, che è stato licenziato da un'azienda perché non andava più bene. Poi è andato a lavorare in un call center, ho capito male, mi pare sia stata questa. Ha detto così. Allora io dico, quando è stato licenziato da quell'azienda, lì, in quel momento lì che è stato licenziato, in che settore era, primo, per capire, sopra o sotto i 15 dipendenti? Io pensavo che era direttamente... Poi, se è stato licenziato o era in disoccupazione, giusto? Oppure in cassa integrazione in deroga, oppure in cassa integrazione ordinaria, non lo so. Per cui, secondo me, ha detto bene via fora, vada da un patronato sindacale, CGIL, CISL, UIL, che prenda in mano tutto il suo percorso, che sicuramente c'è una quadratura del cerchio su questa manovra, su questa situazione, perché non è possibile, ha diritto, siccome abbiamo sottoscritto un accordo anno per anno, che anche i CocoPro, come gli apprendisti, hanno la possibilità di entrare in cassa integrazione in deroga per 180 giorni o per 220, dipende dalla situazione, dove hanno questo minimo di sussidio, insomma. Bene, noi siamo andati tra la gente questa mattina con la nostra redazione, abbiamo fatto 4 domande agli stessi intervistati. La prima è: cosa pensa di queste continue modifiche alla manovra finanziaria? La seconda: è disposto a fare sacrifici per ottenere il pareggio del bilancio? Ha ancora fiducia in questo governo? E l'ultima era: è giusto non toccare le pensioni in un momento di crisi come quello attuale? Allora andiamo con ordine a sentire la prima risposta che hanno dato alle nostre giornaliste. Vediamo. Non lo so, perché ogni giorno appunto c'è una novità e quindi cosa devo dire? Speriamo che si decidano, che facciano le cose come si deve. È un casino, Non sono affatto fiducioso, è solamente un tornaconto per le altre sfere. Chi si rimette sempre sono i poveri. Non mi disturbano, assolutamente. Basta che alla fine si faccia tutto come si deve. Penso che siano alla frutta, voglio dire. Mi sembra tutto un guazzabuglio quello che stanno facendo, insomma, cioè non c'è una linea, non si capisce che cosa vogliono fare. Mi sembra in questo caso di assistere a una specie di commedia dei dilettanti allo sbaraglio, insomma. Dimostrano tanta incertezza in un momento in cui avremo invece bisogno di decisioni importanti, serie e veloci per dare un segnale all'Europa ma anche a noi cittadini. Non è possibile che da un giorno all'altro uno cambi idea, devono essere un attimo coerenti. Siamo messi non male ma malissimo, tutto qua. Più che altro perché non si vedono, soprattutto da chi ci governa, idee chiare, non ci sono proprio idee. Adesso non si sa ancora niente, è tutto campato per aria. Dà un po' l'impressione che non sappiano che pesci pigliare. Ecco, abbiamo visto allora, la prima domanda era cosa pensa di queste continue modifiche alla manovra finanziaria. Prima sentire il parere degli ospiti di studio, c'è una telefonata e poi andiamo a sentire, perché non ho visto nessuno contento, anzi molto arrabbiato. È saltata la linea? È saltata la linea Elisabetta, sì. Via fora è un paese depresso. Cioè ci rendiamo conto che la sensazione che noi esponiamo adesso in trasmissione è quella condivisa da tutti i cittadini. C'è bisogno di un segnale preciso, c'è bisogno di una decisione precisa da parte del governo per dare un indirizzo che è politico,
perché bisogna dare fiducia a questa nazione, ma soprattutto un indirizzo economico. E non è arrivato questo segnale, e non è arrivato dal Ministro delle Finanze prima, che ci ha giocato sopra con la prima manovra, poi ha giocato sopra con la seconda manovra, e adesso comunque non ha risolto nulla, e torneremo ad avere la terza manovra. E quella sarà probabilmente, la risolveranno con un condono. Però che depresso non è sbagliato quello che avete intuito tra le persone intervistate, è davvero preoccupante la cosa. È quello che diceva il Presidente della Repubblica a Rimini, al meeting di Comunione e Liberazione. È un paese che rischia di non avere desiderio perché non ha un progetto di futuro, e rischia dunque di essere depresso e di non mandare un messaggio di speranza alle nuove generazioni. Se non si mette mano rapidamente alla situazione, io la dico così, voglio dirla in maniera esplicita per come la penso, al di là di poi uno potrà fare tutte le considerazioni. Cioè, noi abbiamo bisogno di un cambio profondo politico. Con questo quadro politico non si va da nessuna parte. Non si va da nessuna parte. Ieri c'è stata a Cernobbio la riunione di tutti quanti, economisti di tutto il mondo, e uno studioso come Rubini, che non è italiano, tra l'altro non penso che si occupi molto di quello che dei fatti di Bottega Nostra, diceva: guardate, voi con un governo così non riuscirete a fare nessuna manovra di politica economica. Certo. Dovrete fare... Telefonate, sentiamo che abbiamo in linea. Pronto? Pronto, sono Giuseppe da Roma. Prego Giuseppe da Roma. Roma città? Sì. Roma città, sì. Prego. Volevo sapere, qui si parla di crisi, difficoltà economiche, ma alla Sicilia specialmente vorrei chiedere perché a suo tempo è stata tolta l'indennità di adeguamento del costo della vita, la cosiddetta scala mobile che si chiamava una volta. Prima c'era, come si prima chiamava? c'era Scala mobile si chiamava per i lavoratori dipendenti. Ma è stata... Perché è stata tolta 30 anni fa? Lei sa che noi su quella cosa lì un po' ci opponemmo, ma al di là di questo... ho capito, avete soggiaciuto non per fare come si dice... Volevo interloquire positivamente con lei per dirle una cosa, però, che avevamo... Allora, è stato eliminato l'adeguamento automatico, la scala mobile, perché a un certo punto... adeguamento di salvaguardia adeguamento automatico. dei lavoratori, così è. Stavo dicendo adeguamento automatico, perché quello lì era diventato un fenomeno, siccome avevamo un'inflazione a 2 cifre, aumentava l'inflazione, aumentavano nominalmente i salari, cresceva l'inflazione e dunque non si arrivava mai. Era il cane che si mordeva la coda. È stato sostituito con un meccanismo di tipo diverso, che è stato che era un meccanismo che adesso è stato eliminato, ma che allora era previsto. Allora è stato eliminato, si parla di 30 anni fa, insomma, se non mi sbaglio. Sto dicendo che è stato sostituito da un dal 95, quando sono state abolite le l'84 o l'85. No, beh, però è stato chiaro. Di molto, insomma, certo, ringraziamo allora il telespettatore da Roma, grazie, continui a seguirci, se vuole dare una risposta più brevissima. completa. Era stata sostituita da che cosa? Dal fatto che ogni anno bisognava prevedere l'inflazione programmata e ci doveva essere un anticipo di previsione di adeguamento dei salari rispetto, come dire, all'inflazione prevista. Purtroppo abbiamo visto che dal 97 in poi, questo fu l'accordo del 1993 con l'allora ministro Ciampi, dal 97 in poi questo meccanismo non ha funzionato perché i governi hanno sempre manomesso, non hanno mai fatto una previsione esatta dell'inflazione e non hanno mai fatto poi, come si chiama, il conguaglio per superare il differenziale tra inflazione prevista e inflazione reale. Però attenzione, qui comunque il mondo è cambiato dal 2002, cioè la situazione che l'Italia prevedeva di inflazione, perché la nostra economia era basata sull'inflazione, era un tipo di strategia economica che era tipico degli anni 80, 70, 80.
Con l'arrivo dell'euro questo non è più possibile. E soprattutto una cosa, che abbiamo messo insieme troppe economie europee e troppo in fretta, così che abbiamo creato delle disparità. Queste disparità si sono rivelate a distanza di pochi anni con la Grecia, la Spagna, il Portogallo e adesso l'Italia. Attenzione, l'economia italiana non è così piccola che non possa influire negativamente sulla stabilità dell'euro. Quindi è vero che la Francia e la Germania ci ammoniscono e ci minacciano, ma alla fine, se vogliamo sostenere questo euro, che ancora non si è definito come moneta, si è dato un valore ed è un valore di moneta troppo stabile, perché le monete non è detto che devono stare fisse, ma hanno necessità di muoversi in base a una logica di mercato internazionale, e questo euro pesa molto sui cittadini. Bene, allora, per chi si fosse collegato ora su TV7 e Triveneta, ha fatto male perché doveva collegarsi prima, però a parte gli scherzi, c'è una scritta sopra che vede, se ha visti Italo Piccolo, chiama il 335 60 77 262, è perché questa persona che vedete ora inquadrata si è persa tra i comuni di Pozzonovo e Sant'Elena, praticamente nell'Alta Padovana. Ecco, chi per caso ha la fortuna di incontrarlo, Bassa Padovana, scusami, l'Alta Padovana è Cittadella, scusatevi, la Bassa Padovana. Se lo avvistate, chiamate il 335 60 77 262, ripeto, si è disperso nella zona tra Sant'Elena e Pozzonovo, nella Bassa Padovana. Eccolo lì il numero, se lo trovate, chiamate. Dovrebbe essere vestito con le mutande perché si era coricato a letto, a quanto siamo riusciti a capire, poi si è alzato ed è sparito. Dunque mi raccomando, se lo trovate, componete quel numero. Noi andiamo in pubblicità, rimanete con noi perché abbiamo tante cose da dirvi, a tra poco. Rieccoci, allora siamo andati tra la gente, avete sentito il primo quesito che abbiamo chiesto cosa pensano delle continue modifiche della manovra finanziaria, invece le stesse persone abbiamo anche chiesto se è disposto a fare sacrifici per ottenere un pareggio di bilancio o per migliorare la situazione economica. Sentiamo cosa hanno detto i nostri telespettatori. Se questi sacrifici andassero indirizzati e non sprecati, penso di sì. Credo che dovrebbero essere modulati in base anche alle capacità reddituali di ognuno. Ne facciamo già tanti, però se servisse penso che sicuramente saremo disposti. Qualsiasi sacrificio e tutti dovrebbero partecipare. Ma se questo sacrificio tornasse bene al popolo, sì, ma io sono un po' scettico nelle cose, visto io ho 77 anni e ho visto come ci sono comportati. Come no, per Bacco, io sono il primo, io sono stato sempre in prima linea a fare i sacrifici, però devono essere anche quelli che non li fanno mai. Beh sì, se è necessario lo farei, insomma. Un po' noi, un po' loro, non sempre noi. Penso di sì, però se il sacrificio viene fatto veramente a livello nazionale e senza colpire solamente determinate persone. Cioè, se ci fosse la sensazione di dire tiro la corda perché è per il bene del paese, perché tutti quanti stanno dando il loro contributo in maniera proporzionale al loro reddito, penso che nessuno lo obietterebbe. Bisogna stringere la cinghia tutti quanti, lavorare ogni giorno con impegno, con passione e non scoraggiarsi mai assolutamente, perché in questo momento c'è bisogno dell'impegno di tutti. Guardi, io le dico che se mi dicessero in tutta onestà siamo sull'orlo del fallimento, italiani, dateci 500 euro a famiglia, io glieli darei, se vedessi il risultato. È peccato allora, e già lo dico a tutti gli ospiti di studio, che i nostri politici abbiano degli italiani come questi, che mi sono venuti i brividi ad ascoltare queste interviste, in questo passaggio, anche quando le ho viste oggi premontate, perché tutti, dico tutti, dal giovane al meno giovane all'anziano, hanno detto: signori, siamo disponibili, non rubateceli. Dicono quello in parole povere, non rubateceli. Cioè qualcuno deve, quando vede un servizio del genere via fora, professor Manocase o Cappelli, dire
porca miseria, viviamo in un paese dove gli italiani dicono ci autotassiamo 500 euro a testa pur di sistemare il bilancio italiano e abbiamo i politici che non riescono a sistemarlo. È una vergogna, cioè mi arrabbio, scusatemi se mi arrabbio, non dovrei farlo, mi arrabbio perché è una cosa scandalosa nel vedere queste interviste di quanto vicino sono gli italiani per sistemare la nostra situazione, Loreggiano. Guardi, Cioè io questo lo farei come spot, lo faccio come spot. Ero sicuro che avrebbero risposto così, non lo dico a posteriore, ma mi aspettavo già delle risposte del genere, perché gli italiani sono tutti, dico tutti, siamo disposti a venire incontro, a collaborare, però dove sta il problema? Siamo scettici perché non sappiamo che fine faranno questi denari, se servono effettivamente per salvare la nostra economia o meno. È un po' quando si fanno delle donazioni per gli enti di solidarietà, eccetera. Io sarei disposto a farlo, però mi astengo molto spesso, dico, ma poi il tornaconto c'è, dove vanno a finire questi soldi? Chi se li mette in tasca? Cioè, come nell'intervista che abbiamo visto anche precedentemente, siamo tutti d'accordo nel dire è un caos, cioè non abbiamo fiducia. Non abbiamo fiducia, qualcuno ha anche detto, perché questo governo non è capace di legiferare, non è capace di andare avanti. Sì, però questo è il governo che noi abbiamo, ce lo dobbiamo tenere, ma l'opposizione cos'è? Che cosa andiamo a fare? L'opposizione cosa fa anche tra le altre cose? Ecco, proprio quello in virtù di quello che ha detto. Vediamo la terza domanda ecco, allora, che il nostro aggiornamento ha fatto oggi. E la domanda è, ha ancora fiducia in questo governo? Due cose prima che... No, lo faccio vedere, poi ci allacciamo. Faccio vedere perché è collegato alla risposta che abbiamo detto prima. Allora, poi abbiamo chiesto, avete ancora fiducia in questo governo? Sentite cosa hanno detto i nostri intervistati. Sì, sempre avuta. Non molto, ne avevo, però diciamo che tanta è stata la delusione di questi anni che non mi dà più fiducia. Sì, molta, anche perché con tutto quello che ha passato Berlusconi, se Berlusconi fosse stato tranquillo, io dico che qualche cosa avrebbe fatto, non dico tutto, ma qualcosa. Invece ogni volta che fa qualcosa ordina un cavallo ed esce un dromedario, come dice lui, e qui c'ha ragione. Siamo sempre più sfiduciati perché vediamo sempre meno che loro si mettono le mani in tasca, perché cioè, comunque non credo che ci voglia, sono tanti soldi da trovare fuori, ma sempre da noi devono pescare. Sembra che veramente non è una frase fatta, ma si interessino solo dei loro scopi, dei loro interessi, e questa cosa mi sconforta più che altro per il futuro. Un po' meno rispetto a 2 o 3 anni fa, però per ora ci sono persone valide, secondo me la persona più valida del governo, però è la persona attualmente più maltrattata è Giulio Tremonti. Sono una di quelli che ha votato questo governo e tutte e 2 le volte. Mi sta lasciando molto perplessa per un sacco di cose, lasciando stare la moralità, che vabbè, pazienza. Però non ci aiuta a crescere. No, direi che è un governo che sta sopravvivendo da un po' di tempo. No, naturalmente, nessunissima. Ormai siamo stanchi tutti. Ecco, sono stanchi. Allora, prima di commentare ho la telefonata, poi Loreggiano. Esatto, sentiamo la telefonata. Pronto? Chi abbiamo in linea? Pronto? Pronto? Pronto, con chi parliamo? Pronto, buonasera, sono Gianni da Treviso. Prego, Treviso, completiamo così il Veneto, mancava solo Treviso, l'abbiamo completato, prego. Niente, sto seguendo la vostra trasmissione con piacere. Grazie. E volevo fare un'osservazione e dare un consiglio. Istituite un conto corrente presso il quale la gente può versare dei soldi per chi? Versare dei soldi per creare un fondo per comprare delle ghigliottine, perché siamo stanchi, è ora di far saltare molte teste dei politici. Era partito così bene che avevo pensato, vuoi vedere che c'è un italiano che ci dice di aprire un conto per pagare le tasse? Invece adesso ho capito, ci ha aspettato un po' per dire dobbiamo acquistare le ghigliottine, insomma. Se posso... Sentiamo, sempre in linea? Mi scusi che sono polemico, non voglio essere polemico. No, era una considerazione la mia. No, sì, sicuramente, ma siccome siamo stanchi di essere presi in giro e siccome il voto non ha servito a niente per fare i cambiamenti in Italia, credo sia opportuno
arrivare a soluzioni molto ma molto serie. Drastiche. Grazie della telefonata. Lavoro da 50 anni. Grazie della telefonata, se vuole rispondere Manno Casa. Sì, a proposito di ghigliottina, la ghigliottina nacque in Francia con la rivoluzione francese e nacque da un fatto storico. Fu pubblicato a quell'epoca il primo bilancio dello Stato francese e quando la gente si accorse che i denari venivano assorbiti per la maggior parte dai politici, o meglio dai nobili e dalla casta dell'epoca, nacque la rivoluzione. Nacque sostanzialmente dall'esposizione, dalla pubblicazione del primo bilancio. Non ha torto quindi il nostro telespettatore a televisione. Ha inquadrato perfettamente. L'origine, quantomeno dal punto di vista storico, è quella. Quindi il ripristinare la ghigliottina potrebbe essere uno spauracchio, mettere a posto un po' le cose. No, ma come era partito mi sembrava volessi dire una cosa... Diciamo che potremmo usare questa metafora quando noi parliamo dei conti dello Stato, no? Prima parlava, è stato pubblicato il primo bilancio. Voglio un commento che sull'intervista poi del... No, ma voglio dire, quando noi diciamo della CISD, ma anche della UIL, insomma, che i costi della politica non è in quanto il costo del politico perché deve essere pagato per fare un determinato, perché la politica è polis, no? Politica, vedere avanti per governare un paese, per avere una lungimiranza su questo. Allora io dico, ma cominciamo a dare quel segnale che quei telespettatori hanno dato di fiducia di questo paese. Allora i politici devono essere i primi a dire ci tagliamo i nostri privilegi. Perché io devo avere l'aumento del tram qui a Padova e lo pago e loro invece hanno il beneficio di andare in tram gratuitamente? Lo paghino anche loro, anche perché li prendono i soldi, tanti soldi. E per cui allora tutti questi, i voli, i treni e quant'altro, no? Cioè cominciano anche loro a dire rinunciamo ai nostri benefici, ai nostri privilegi. Questo potrebbe essere un primo segnale che la classe politica dà a tutto il paese, da entrambi gli schieramenti. L'altra cosa che volevo dire, per le cose che sempre i telespettatori hanno detto prima, noi lunedì 5, davanti alla prefettura, alle ore 10:30, siamo davanti alla prefettura di Padova per dire delle cose in cui vogliamo dare una mano a questo paese. No, dicevano, noi siamo disponibili a dare dei soldi, no? O a pagare qualcosa se questi vengono dati veramente a chi ne ha bisogno. Prima facevamo, no, la non autosufficienza. Questa è una cosa che ci spetta, perché è una cosa che CGIL, CISL e UIL, i pensionati CISL e UIL, hanno voluto. E su questo, la non autosufficienza è un qualcosa che per un paese democratico, per un paese che ha una situazione di questo tipo, no, sui nostri anziani, deve essere una cosa normale per un paese civile. Certo. E su questo noi, guardate, quando noi diciamo sì a un contributo di solidarietà e a tagliare i grandi patrimoni, a tassare, scusate, i grandi patrimoni, la tassazione del 20% sulle rendite finanziarie, questo serve per dire le cose che ha detto il professore prima, chi ha i SUV, chi ha di più deve pagare di più. Chi ha di meno deve pagare un po' di meno. Le cose che dicevano i telespettatori. Anche se il 50% o 70% di SUV bisogna vedere se vengono pagati. Poi, no, sono intestati a qualche prestanome, magari ottantenne. Questo è il problema. Sì. Oppure il leasing non viene pagato, da verificare. Telefonate, sentiamo che abbiamo in linea. Pronto? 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 Buonasera, con chi parliamo e da dove? Sì, buonasera direttore, sono Antonio da Roma. Roma città? Roma città, direttore, sì. Prego. Direttore, l'ultima volta che ho... Come, scusi? Prego, la stiamo ascoltando. Sì, guardi, l'ultima volta che ci siamo sentiti, direttore, è stata era una trasmissione, era la prima... la prima manovra che stavano approvando, quella, tanto per capirci, quella approvata in 3 giorni, e voi stavate dando giustamente una trasmissione che era interessante, era sulla riforma elettorale. Certo. E mi ricordo che lì posi il problema, che c'era anche un problema al di là delle formule di riforma, anche diciamo, sui partiti, sulla democrazia dei partiti, eccetera, eccetera. Però in quegli stessi minuti, direttore, mentre stavamo parlando,
è venuta fuori che una ventina di avvocati, vabbè era del PDL, ma si stavano opponendo all'approvazione della manovra, minacciavano di non votare la manovra. Quindi stiamo parlando di una manovra di cui il Presidente della Repubblica aveva sollecitato la collaborazione di tutti. Ebbene, questa ventina di deputati, e chiaramente gli altri zitti dell'altro schieramento, non ho sentito nessuna polemica, bene, questi deputati avevano minacciato di non votare la manovra e sono stati accontentati stralciando la norma sulle liberalizzazioni delle professioni. Questo è il paradigma, era proprio quella sera di cui tra le cose c'era l'editore che rispondeva alla domanda se noi avevamo speranza o meno. Questo è il paradigma di questa classe politica. Quindi il lavoratore, per esempio, che ha telefonato della vostra trasmissione è stato licenziato, un lavoratore ultra flessibile, dopodiché uno di questi esponenti di questa fronda, di questi 20 avvocati, ripeto, erano nel centrodestra ma vale comunque per tutti, non voglio essere frainteso, parlo di determinate lobby, di determinati interessi, ha detto che se fosse passata questa manovra, per esempio per gli avvocati che sono 500-600 mila, poveretti, si sarebbero abbassate i loro compensi perché ci sarebbe stata una concorrenza selvaggia. Quindi tra i lavoratori la concorrenza selvaggia si può fare, quindi lavoro interinale, lavoro a chiamata, contratti a progetto falsi, eccetera, eccetera, quello che volete voi. Poi scopriamo che anche i lavoratori si possono anche licenziare, per cui non si capisce il perché dell'articolo 18, perché abbiamo scoperto questa sera, guarda cosa, che qualche lavoratore può essere licenziato. Beh, ma è stata anche, è stata anche la BCE che ha detto ai sindacati, date un occhio di riguardo, se adesso potete, se qualche lavoratore dipendente si comporta male, insomma, non create ostacoli in caso di licenziamento. Ma guardi che questo c'era, l'articolo 18 sì, non io dico quello che ha detto ultimamente la BCE, insomma. No, la BCE non l'ha mai detto e nessuno l'ha mai... No, l'ha detto il ministro che l'avrebbe detto, esatto. Questa lettera non l'ha mai vista nessuno. Io ho sentito che l'ha detta, quindi... Nasce da una lettera fantasma che non è mai stata esibita, da nessuno, dove la BCE chiedeva tutta una serie di manovre, di interventi del governo strutturali per sistemare i conti dell'Italia, tra i quali c'era anche questo superamento dell'articolo 18 che è dello Statuto dei lavoratori. Certo. È sempre collegato? Sì, guardi, direttore. Prego, a concludere, prego. Sì, vado a concludere. Sta parlando l'editore e non voglio interrompere. No, prego. Sì. Guardi, scusate, ha ragione. Io non volevo spostare l'argomento su questo, concludo velocemente, non volevo spostare l'argomento su questo discorso del licenziamento, volevo fare una battuta. Fermo restando che condivido che sta lettera non l'ha vista nessuno e condivido che comunque poi la BCE può dare dei suggerimenti, poi nello singolo Stato poi può comunque raggiungere gli obiettivi. Concludo dicendo, volevo semplicemente dire che comunque ci sono delle lobby, degli interessi in questa classe politica che purtroppo bloccano questo paese e mi ha pure molto emozionato, come ha emozionato lei, malgrado tutto le risposte che hanno dato quelle persone, di cui lei ha fatto molto bene a sottolineare. Grazie direttore. Grazie a lei, continui a seguirci. Io mi domando, come solite cose, quella lettera che il ministro l'ha detta non è mai venuta fuori, ma allora dico, questo ministro che l'ha letta, anche lui... ma l'ha letta, ma scusate... Cioè, no, sono delle domande via fuori che mi pongo. Questo è un paese sembra dove... una cosa sia un fantasma. No, questo qui, è un paese dove si sa tutto di tutto. Abbiamo scoperto che siamo tutti quanti, anzi c'è stata una campagna fino a qualche settimana fa in cui si diceva da parte del governo che bisognava stare attenti, perché questo era un paese dove assolutamente... Se c'è una lettera così importante in cui le più alte autorità monetarie europee mandano un messaggio così forte ad un paese, ma vi pare che questa lettera deve essere un mistero che nessuno conosce? Quindi via fuori se l'ha inventato il ministro? Io sono convinto che quella cosa lì non c'era, sono convinto che c'è stato un richiamo telefonico a qualcuno che gli ha detto fate per favore una manovra seria, strutturale eccetera, e ognuno ci ha aggiunto qualcosa, perché come avete visto una volta ci deve essere quello, cioè io non penso che alla BCE veniva a dire cacciate le festività civili, cioè, perché forse nemmeno sanno che... Via fuori, mi scusi, un ministro che si inventa una lettera che non è... Ma perché non viene esibita al Parlamento? No, sono d'accordo che se non c'è, non c'è, però dico è vergognoso anche questo. No, ma io non voglio esprimere Teniamo presente un altro fatto. Non voglio esprimere i giudizi, dire che c'è... Vi fa finire di togliere, poi vorrei fare per una battuta rispetto ad una cosa. Guardate,
Io sono convinto che poi ognuno c'è responsabilità di questo, di quell'altro, eccetera. C'è una canzone di De Gregori che si chiude così, dicono che sono tutti quanti uguali per farci stare a casa. Io dico che c'è un momento in cui un governo risponde alla sua responsabilità. Se un governo non è disponibile, non è capace di governare questo paese, questo è un governo che non è capace. Non possiamo dire, ma poi non c'è l'alternativa, ma poi non c'è l'opposizione. Saranno gli italiani a dire che alternativa vorranno. Certo, professor Manoca, stavi non si fa un governo di salute pubblica. Io credo che questo governo sia molto capace. Fare i suoi interessi. No, che sia molto capace nel senso che sta manovrando, portando la barca nella direzione che intende portarla. Allora, siccome poi deve misurarsi con delle difficoltà, riesce anche a scansare quei 2 o 3 scogli che si trovano di fronte alla prua e quindi riesce a superarli. È un governo che sta prendendo tempo. Ci sono 2 aspetti che stanno avanzando. Uno, una ipotesi di elezioni, che però ogni tanto si dicono e poi spariscono. 2, la prossima elezione del Presidente della Repubblica. Attenzione, queste sono le 2 scadenze, ma prima delle elezioni, per conto mio, ci sarà l'elezione del Presidente della Repubblica. E qui pongo una domanda: chi sarà il prossimo candidato? No, Berlusconi ha detto che va via dall'Italia. No, Berlusconi ha detto che va via dall'Italia, ha dichiarato che... Come? Ha detto così ieri. Insomma, guardi, ha cambiato idea. Mi pare abbiamo che... avuto una ieri ha cosa, detto così, la cosa per più trasformare questo scandalosa, paese. che il capo di un governo che dovrebbe rappresentare l'Italia alla comunità internazionale possa dire: io me ne vado perché mi vado a fare i cavoli miei, e poi perché vivo in un paese di... Lo può dire, l'ha detta lui, lo può dire. No, io non Di la stupidi. dico, di eccetera eccetera. La dice lunga su quello che può essere poi il livello di credibilità, di interlocuzione dello Stato italiano Anche se rispetto ai poi mercati. ha detto a un'ora tarda si può dire tutto problema di è più. Allora tardi si può dire tutto, ma il problema è che lo può pensare. È stata una giustificazione sua, Sì, Berlusconi, sì, lui sì. ha detto così. Si giustifica sempre in qualche Professor modo. Manocase, lo stava intervenendo. Direi che non... Le affermazioni di Berlusconi le abbiamo viste che lasciano il tempo che trovano, per cui in questo momento è utile dire questa cosa, tra 2 mesi ne dirà un'altra, ma la cosa mi pare che non debba preoccupare assolutamente. Sta di fatto però che ci sono delle scadenze molto precise e la prossima scadenza è la Presidenza della Repubblica. 2013. Poi sentiremo un giro tra di voi chi sarà il prossimo Presidente della Repubblica. C'è una telefonata, sentiamo che abbiamo in linea. Pronto? E da dove? Sì, pronto, da Abano Terme. Da Abano Terme? Benissimo, abbiamo sentito, abbassi il televisore. Il nome? Il nome? Sono Luciano. Luciano da Abano Terme, prego. Sì, allora, cari signori, qua vi parla un signore di circa 70 anni, con 30 anni di immigrazione e 50 anni di lavoro. Io volevo dire solamente una cosa: da sinistra sono saltato nella Lega, però i miei compagni, i miei amici della Lega stanno sbagliando molte cose, perché avete ragione che in Italia i ministri, i politici, tutti rubano, però io vorrei sapere che c'è un figlio a casa disoccupato a 33 anni e tanti amici dei miei figli che hanno disoccupati. Come possiamo trovare lavoro? Cosa ci costano i profughi, i clandestini che sono le galere piene qua a Padova, Verona, Vicenza, tutta l'Italia? I profughi che vengono qua a fare casino a Padova o via di seguito. Cosa ci costano? Miliardi al giorno. Cara Lega, è ora di finirla la storia. Io sono in lista puro, veramente facciamo schifo. Perché questa gente deve tornare in Africa per andare a lavorare, perché sono tutti profughi umilianti gli africani. E noi ci dobbiamo pagare, dopo aver lavorato 50 anni, anche l'aria che respiriamo. Vergognatevi! Va bene, è arrabbiatissimo, è stato molto chiaro nello suo sfogo. Dunque dove li mettiamo, dice praticamente il nostro telespettatore, questi profughi. Io dico che purtroppo il mondo sta cambiando e bisognerebbe vedere il futuro in un'altra ottica, però è un po' difficile inizialmente che la cosa venga accolta con molto piacere da chi ci vive, magari vive male con vicino a chi dovrebbe essere dato una mano. Via Fora. Io penso che magari c'è tanto dispiacere in questa persona perché vede il proprio figlio a 33 anni, come la condizione di tanti giovani italiani che non riescono a trovare un lavoro. Ognuno di noi è genitore. Io ho un figlio che a 33 anni, laureato, master, ha studiato anche all'estero,
e fa lavoretti, fa collaborazioni, eccetera, eccetera. Che è la vera questione aperta in questo Paese, che noi non riusciamo a immaginare, a fare un investimento sul futuro. Quando quei cittadini dicevano che sono disponibili a fare i sacrifici, immaginano proprio questo, dare un futuro al Paese e dare un futuro alle nuove generazioni. Per cui capisco, però guardate che non è che pigliandocela con i poveracci che scappano da teatri di guerra o che vivono in condizioni disumane, noi risolviamo il problema della disoccupazione. Rimane ancora qui con noi, via Fora un po', perché l'ho detto alle 23, però sforeremo credo qualcosina anche stasera. Io Sono 5 molto minuti interessante. rimango. Io mi prendo questo lusso perché ho l'editore qui e se non ci fosse non me lo prenderei. Io mi però... piglio 5 minuti, ma poi non le rispondo però alla domanda sul Presidente della Repubblica. No, mi risponde anche a quella, sicuramente, perché mi risponde anche a quella. Allora, abbiamo molte telefonate, Elisabetta, ancora da espletare, vero? Sono i nostri telespettatori che hanno chiamato, tra poco arriva la pubblicità, ve le passeremo, a tra poco. TV state trovando? E rieccoci alla domanda del professore Mano Casi, chi sarà il prossimo Presidente della Repubblica. Durante la pubblicità via Fora ha detto io voglio dirlo assolutamente chi è. Allora me lo vuole dire chi è? No, io non... Ha detto che non vuole dirlo. Secondo lei chi è? No, io dico, per fortuna abbiamo adesso questo Presidente, speriamo di trovarne uno che abbia lo stesso rigore morale, essere di la nuovo stessa lui, storia. potrebbe essere di nuovo lui? Ma non penso per l'età che ha. Che E possa allora essere... chi potrebbe essere secondo lei? Non, Un nome. non mi permetto, come dire, di... Insomma, non non è sarò mica che nemmeno sia... alla... È una... Il nome invece... Dipende da come va questo Paese. Come attuale? Attualmente io non saprei, perché poi nell'arco politico ci sono delle persone che meritano sia da una parte che dall'altra, però non avrei adesso veramente in mente È chi... un gioco predetto come tale, chi secondo voi non è che sia impegnativo via Fora, che sia... Non è che possiamo eleggerlo noi, vero? Ecco, esatto. Ma io insomma, proviamo ho un nome. a indovinare. Io ce l'ho un nome, se poi si realizza, poi mi invitate e vi ricordate di questo assolutamente sì, è registrato. Ci facciamo una pizza tutti insieme. Chi è? Gianni Letta. Gianni Letta, dai, un nome. No. Oh, non sapete dirmi un nome di tutti i politici? Nomi, penso che fuori dall'agone politico può essere Draghi. Draghi. Via Fora me lo dice un nome che facciamo, vediamo il servizio sui pensionati, poi l'ultimo. Un nome, dai, che nome ce l'ha? L'ha pensato, deve dirmelo. Facciamo il servizio, me lo dice dopo, se no. No, ma non... È un gioco, È mi sto un gioco, lo provocando, so, un ma gioco. come dire, sono giochi pericolosi. No, beh, insomma, Allora, facciamo il contrario. Chi non vorrebbero come Presidente? Chi non vorrebbe? Tolto Berlusconi, chi non vorrebbe? No, se toglie quello... Allora troppo facile, mi risponderebbe Berlusconi, no? Mi risponderebbe Berlusconi. E se no facciamo la scelta è lunga. È lunga, e anche lì non mi risponde. Vabbè, allora c'è l'ultimo quesito che abbiamo fatto alla nostra gente per strada, abbiamo chiesto, è giusto non toccare le pensioni in un momento di crisi come quello attuale? Sentiamo cosa ci hanno risposto. No, le pensioni non si devono toccare, secondo me. Bisogna sempre valutare caso per caso, però qualcosina secondo me anche sulle pensioni bisognerebbe rivedere. Io credo che le pensioni non debbano essere ulteriormente toccate, sia uno dei pochi punti che non dovrebbero essere toccati, perché dopo 40 anni di lavoro è giusto mandare la gente in pensione. O si pensa a un nuovo sistema, come magari fanno in America, non ci sono le pensioni, i contributi non vengono versati allo Stato, vengono dati al lavoratore che se li gestisce autonomamente. Non si può chiedere alle persone che magari hanno fatto già un progetto di vita di procrastinare il loro pensionamento cambiando le carte. Saranno 4-5 anni che ogni volta si incrementa l'età con la quale le persone vanno in pensione. Io direi di non toccare la questione previdenziale. Vanno ritoccate, ma è una questione logica proprio, perché se poi ci mettiamo dentro anche il fatto che i giovani non trovano neanche da lavorare, chi pagherà queste benedette pensioni? Purtroppo è così. Purtroppo è anche vero che più le spostiamo avanti, meno si libereranno posti per i ragazzi. È un po' un gatto che si morde la coda. Questo è un paese un po' di vecchi e non toccarle è dura.
No, non credo, però ripeto, quello a cui siamo chiamati tutti quanti, soprattutto noi giovani, è non pensare al futuro, ma pensare al nostro presente. Il nostro presente ci impone di lavorare sempre di più e di andare avanti così senza lasciarci scoraggiare. Avete sentito la telefonata, poi voglio sentire Cappelli, che è il coordinatore regionale dei pensionati. Sentiamo che abbiamo in linea. Pronto? Sì, buonasera, sono Carlo dalla provincia di Padova. Prego Carlo. Ecco, volevo chiedere una cosa così gentilmente. Io ho 52 anni, ho iniziato a lavorare a 14 anni, quindi nel 2014 ho 40 anni di contributi. Con la nuova legge, tenendo presente che il militare non l'ho fatto di testa mia, ma ci hanno mandato loro, non verranno più conteggiati i contributi. A quanti anni io andrò in pensione, se è possibile saperlo? Grazie. Prego, diamo una risposta via fora, oppure anche Loreggian? No, allora, lui ha 52 anni. Ha iniziato a 14 anni. Ha iniziato a 14 anni. Fra 2 anni dovrebbe andare in pensione. Attenzione, fra 2 anni avrebbe fatto i 40 anni con di il contributi. militare. Con l'anno scorso si è spostato in avanti di un anno, perché va a 41, cioè 40 anni di contributi, perché la legge è questa, cioè si sono tolte le finestre e si è fatto una finestra unica, cioè se tu maturi il diritto alla pensione oggi, quanti ne abbiamo oggi? 2, 4 settembre, ok? 2 settembre, è chiaro che vai al 2 settembre dell'anno 2012, ok? La cosa rimane così adesso, a oggi. Se poi la finanziaria ci mette mano... altri 3 mesi in più. Sì, i 3 mesi in più. E dunque diventano 15 mesi. Esatto. Che non gli varranno però ai fini del calcolo della pensione. Pensione. Questo è il problema. Cappelli, io ho fatto un sogno una volta, no? E mi sono detto, così, poi l'ho anche esposto a un politico, si è messo a ridere, però glielo espongo anche a lei, visto che è il coordinatore regionale dei pensionati. Io ho detto, le pensioni, se uno fa, e se tutti fanno 40 anni di lavoro, 35 le donne, quello che aspetta la legge, perché quando non si va in pensione tutti debbono avere la possibilità di avere la stessa retribuzione? Mi spiego meglio. Se uno ha versato durante la vita lavorativa molti soldi, vuol dire che nella propria vita ha vissuto in modo agiato. Se uno invece ha versato pochi soldi, vuol dire che la vita ha vissuto in maniera meno agiata. Però quando uno arriva a una certa età, dai 65-70 anni, va in pensione negli ultimi anni della vita, mi sono chiesto, ma perché non gli diamo una pensione a tutti uguali? 3.000, 3.000, 3.000, 3.000. E tutti mi hanno detto, ma sei impazzito, se uno ha versato di più, giustamente, sì, io gli ho risposto, però se ha versato di più ho vissuto anche meglio. Cioè perché non viene dato a uno di una certa età la possibilità di vivere decorosamente in ugual maniera a tutti gli altri, visto che chi ha versato molti soldi e ha guadagnato molto poteva mettere via prima? Era un sogno, una proposta stupida la mia, perché tanti l'hanno passata per stupida, irrealizzabile da un punto di vista di pensionato, oppure un giorno chissà si potrebbe realizzare anche questo? Ma dal punto di vista logico questo ragionamento non fa una piega, diciamo, ho vissuto bene, adesso posso anche accontentarmi di meno, però a questo punto poi andremo incontro a un comunismo più piatto, perché non siamo tutti uguali. C'è chi ha studiato e che fa un certo lavoro e quindi ha impegnato la sua attività e ha prodotto maggiormente, e quindi è vero che ha avuto una retribuzione superiore, però anche ha portato dei benefici alla però ha vissuto società. 40 anni, 45 anni. Va bene, questo non è una colpa di No, che sia preso, vissuto. però negli ultimi anni della vita io darei la possibilità a tutti di vivere... Vabbè, sì, potremmo arrivare, ma questo si faceva in Cina magari, però insomma è impensabile, è impensabile che possa essere fatto. Appartiene alla filosofia di Campanella, la Civitas Solis, Campanella, cioè la città ideale, però non è così. Non è così perché non è così, ma non può essere neanche. Si chiama utopia. No? Sì, è vero. Cioè, quei grandi sogni che però non rientrano nelle regole dell'economia. Perché se uno è abituato a vivere in una certa maniera sicuramente non rinuncia a vantaggio di altri. Insomma, la vita è una sola. Io ho anticipato che era un sogno il mio, però, sì, certo. Però sarebbe
Io farei invece un altro... È un sogno pericoloso, però. A me piacciono i cimiteri in America dove sono tutti uguali, c'è un paletto e c'è un morto. Qui ci sono le casette, capito? Che costano. A me non piacciono, siamo tutti uguali. Ci sono dei momenti in cui uno nella vita per forza di cose è uguale all'altro. Totò diceva che bravo. Questo deve essere rispettato. Cioè, quei piccoli momenti, dico, che uno può essere uguale all'altro, deve essere... Ma forse bisognerebbe dire questo, che bisognerebbe naturalmente, al di là del fatto che ci possono essere diverse pensioni, bisognerebbe assicurare un minimo, uno zoccolo duro che consente una vecchiaia dignitosa a tutte quante le persone. Stavo arrivando prima dell'interruzione, infatti io farei una lotta toglierei le false pensioni di invalidità, proprio togliere, vabbè, la legge non prevede, basta stanare queste persone, non è difficile, la Guardia di Finanza ci ha dato ultimamente una risposta, molte di questi ciechi che guidavano l'automobile, insomma, ne abbiamo viste anche abbastanza, ce ne sono tantissime di queste. Aspetti, mi sono dimenticato da un quarto d'ora un nostro ospite al telefono nel parlare di questo. E dunque magari spero non abbia chiuso la linea, ci chiamano da tutta Italia. Sentiamo che abbiamo in linea, pronto? Pronto? Buonasera, mi scusi se l'ho fatto attendere, da dove chiama e il nome, grazie. Io chiamo da Monfalcone, provincia di Gorizia. Perfetto, il nome? Il nome sono Roba Sargio. Prego. Io vorrei sapere come mai questa Europa ci ha messo proprio in un modo bestiale, no? Che quando io sono andato in pensione prendevo 2.200.000 lire al mese, no? Prego, deve abbassare un po' il televisore, Sì, aspetti un momento. No, perché altrimenti ha un ritorno e non sente bene. Ho capito, no? E io prendevo 2.200.000 lire al mese, no? Sì. E adesso prendo 1.100 euro al mese. Come mai un bicchiere di vino, quando prendevo 1.000 lire, 2.100.000 al mese, adesso devo pagare €1 un bicchiere, costa il doppio, no? Certo. Giusto? Allora come mai mi hanno messo 1.000 euro al mese di pensione e mi hanno aumentato il bicchiere È di stato vino? quel giochetto a passare in euro, però le diamo la risposta subito con questo. Come mai via Fora? E ringraziamo il nostro telespettatore, grazie da Monfalcone, prego. Perché gli italiani hanno speculato sul fatto che quando c'è stato il cambio, non c'è stato un governo del cambio, il passaggio della moneta, per cui quello che valeva 1.000 lire hanno messo €1, come se fossero uguali alle 1.000 lire. Per cui gli stipendi e le pensioni sono rimasti nel valore cui erano prima, e mentre, come dire, per tutti quanti gli altri beni c'è stata un'attività speculativa. Dunque non c'entra niente l'Europa, c'entra come siamo stati gli italiani e chi ha gestito quella transizione. Che non era commisurato al valore della lira. No, guardi che è stato anzi un cambio favorevole. Il cambio era favorevole. Certo, sì. Abbiamo avuto il paese che ci ha rimesso di più è stata la Germania. Quello che costava 1.000 lire è passato €1. €1 vale 1.723, non mi ricordo, 26. 1.900, cioè è quasi il doppio. Cioè il controllo sui prezzi è mancato. Il controllo sui prezzi e sui beni, specialmente di servizio di tutti. No, ma il problema si pone anche sugli altri paesi. Più o meno la Germania ha avuto lo stesso livello di inflazione, così la Francia e così soprattutto gli altri paesi. Per cui i paesi, ma soprattutto i paesi deboli ne hanno risentito, e soprattutto i paesi che non hanno un'economia in sviluppo. Perché se l'economia si sviluppa tutto aumenta, aumentano gli stipendi, aumenta tutto e quindi si adegua. Il problema è che l'adeguamento, l'inflazione che ha creato l'euro, la deflazione che ha creato l'euro, è stata determinante, e soprattutto in un momento in cui l'economia era a rischio. Attenzione, quando è arrivato l'euro automaticamente si è innescato un meccanismo di una bolla speculativa. Le case che costavano 150 milioni costavano
150.000 euro, 200.000 euro. Il mini appartamento costava 100 milioni, costava 180.000 euro, lo stesso identico appartamento. Uno? Esatto. Ho fatto uno a E uno. questo, a partecipare a questa inflazione ci hanno contribuito le banche, perché le banche hanno iniziato a finanziare e la gente non pensava più che poi i soldi che vengono finanziati bisogna restituirli, e bisogna restituirli quando quei soldi varranno meno, perché c'è stata un'inflazione dell'euro, in realtà è un'inflazione rispetto alla lira. Ed è un fenomeno stranissimo, perché non siamo abituati a cambiare così rapidamente il denaro. L'euro vale meno della lira. Telefonata, sentiamo che abbiamo in linea. Pronto? Sì, Alessandro, buonasera. Da dove Alessandro? Da Roma. Prego Alessandro, Roma città? Roma Ciampino. Ciampino, beh, continuate a seguirci perché da Roma abbiamo moltissimi telespettatori che ci seguono, è già la terza o quarta telefonata, quindi grazie che chiamate e soprattutto che ci seguite. Prego Alessandro. Sì, volevo dire, poi se lei vuole mi può anche dire se chiedermi per le pensioni le rispondo, però prima vorrei dire gentilmente che i politici che avete lì adesso, le chiedo vergognosamente, Non sono politici, No, sindacalisti è lo stesso, è meglio. Peggio. È meglio, sindacalisti che vanno in giro con le fasce dicendo che percepiscono 100 euro, 200 euro, è una bugia. Perché? Perché io conosco dei sindaci che sono sindaco, presidente del Corecat, direttore di banca, e non si devono permettere a dire che loro percepiscono 70 Però euro, 100 Alessandro, scusi Alessandro, facciamo un po' di ordine. Ha preso gli esponenti del sindacato che sono ospiti qui in un ragionamento che non sono riuscito a capire bene. Se me lo può spiegare così capiamo meglio anche noi. Ecco. Cosa c'entrano i 100 euro dei sindacati? No, ho sentito i sindaci che questa sfilata che hanno fatto quando è stato... Ho capito, i sindaci, bene. Il sindaco, diciamo sindaci di paesi che dicono che loro percepiscono 150-200 euro, è una bugia. Perché? Perché hanno loro i loro stipendi extra che noi poveretti non sappiamo. Non tutti però, non tutti. Quando uno fa il sindaco deve lasciare il lavoro, deve fare solo il sindaco. Sì, ma lei mi dice non tutti. Allora gli rispondo io, che prendono in giro, che loro vivono con 200 euro solo dal comune? Come sindaco non credo. È una ci sono sindaci che prendono quello. Io le faccio un paragone col presidente della regione Friuli Venezia Giulia, visto che siamo nel nord-est, quando era Ili Caffè era proprietario dell'Ili Caffè, dunque guadagnava come imprenditore e in più ha fatto il presidente della provincia, cioè il presidente della regione. Allora deve fare o l'imprenditore o il sindaco. Scusi, non ho capito, lei dice praticamente facciamo o, giusto? No, dice che prendono troppo. Prendono troppo, i sindaci prendono troppo. Allora, però il problema del sindaco è che se sono di un paese piccolo prendono poco in proporzione. Se invece è una città grande evidentemente hanno una retribuzione diversa. Sì, ripeto sempre, se fa il politico non può fare, addirittura questo qui, quello il sindaco che dico io che non faccio nomi, addirittura era capogruppo anche del suo partito. No, certo, può esserci degli esempi. Di Fondazione Comunista a Roma. Sì, però io credo Alessandro, che, anzi abbiamo dati quasi certi, che il sindaco nel panorama politico italiano sia quello che sotto sotto stia dentro certe regole. Io mi preoccuperei più dei parlamentari e delle varie caste vitalizi più che dei sindaci, però ci sarà anche qualche sindaco che, come dice lei, andrà fuori dalle righe, però credo la maggior parte stia dentro... Ma di fatti io mi ricordo che Prodi era presidente dell'IRI, presidente del Consiglio europeo, era dappertutto. No, è vero, prende che era pensione, prende che vitalizi, per questo non ha di tutti i torti con i dati. Sta dicendo che era presidente. Guardi, a vedere i sindaci che dice no, presidente no, ho detto che prende vitalizio, non presidente. Prodi prende... Prego Alessandro. Tipo adesso sento parlare delle pensioni
c'è da spiegare all'italiano che c'è da ritardare un anno perché non è che io sono in pensione, quindi è da tanto, c'è da spiegare all'italiano che non c'entra niente il governo ciò che sta facendo, ma è un bene per noi che non è che quello che aspetta un anno è senza soldi, perché percepisce lo stipendio mensile, ma rimangono i soldi in cassa all'INPS per dare un domani più migliorie e avere qualche soldo praticamente che rimane in cassa. O mi sbaglio? Certo, vabbè, la ringrazio, voleva rispondere via fuori il nostro telespettatore da Roma. Non ho capito la... No, lui ha iniziato dicendo i sindaci, che praticamente sono sindaci che hanno doppio lavoro, guadagnano troppo, però in effetti non è così. Poi abbiamo detto che sono... Allora, per i sindaci è prevista una legislazione poi, che è di questo tipo. Il sindaco guadagna quanto è previsto, eccetera. Poi si può discutere se più o meno. Se rimane in servizio presso l'azienda, non si distacca a tempo pieno, percepisce la metà dell'indennità di sindaco. Certo, non percepisce doppia cosa. Dunque in effetti il ragionamento che gli ho fatto al nostro telespettatore da Roma, capisco perché... ho detto i sindaci sono tra quelli più... Io poi però mi chiedo veramente quando a volte, perché poi si ingenerano questi meccanismi. Il sindaco di Milano, il sindaco di una città come Roma, il sindaco di una grande città, penso a città metropoli o città grandi, guadagnano un terzo, un quarto di quanto guadagna un parlamentare, certo. Avendo sicuramente molte più responsabilità. Assolutamente. No, quello che dunque dicevo... bisogna guardare a queste cose con un occhio, come dire. Poi io sono d'accordo per esempio sulla norma che è stata introdotta, anzi una proposta di legge che è stata presentata, che coloro i quali vanno e sono eletti nel Parlamento della Repubblica Italiana devono decidere di non avere altri incarichi e altri lavori mentre espletano il mandato parlamentare. Passo la telefonata e poi facciamo un giro di chiusura. Bene, sentiamo che abbiamo in linea. Pronto? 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 Buonasera, con chi parliamo e da dove? Allora, io sono Cristina D'Angelo e parlo da Roma. Prego Cristina. Allora, io vorrei tanto sapere come mai è stato tolto il contributo di solidarietà, che era una buona misura da prendere sui redditi superiori che arrivavano dopo i 90.000 euro, sopra i 90.000 euro. Non è stata tolta ai politici. L'avvocato vissuto e i parlamentari sono soggetti a questa tassazione. È stata tolta agli altri contribuenti non parlamentari. Anche la tassa per i calciatori che guadagnano un sacco di soldi e si dovrebbero vergognare. Qui ha un po' ragione la signora. Portata a 200.000. Che potevano colpire le Io sono d'accordo con le signore, però bisogna essere... Aspetti che termini la signora, poi le faccio la risposta via fuori. Prego signora, l'ha detto praticamente perché è stata tolta questa tassa. Io dico che la signora ha ragione, noi abbiamo proposto due questioni. Prima, che nel calcolo 90-100.000 nel contributo di solidarietà non si guardasse soltanto all'IRPEF, ma si guardasse, come dire, all'insieme, perché io posso avere 80.000 euro come dire, come IRPEF e avere poi... Saluto la signora perché abbiamo, mi diceva Elisabetta, siamo in chiusura, ancora una quindicina di telefonate da passare. Allora salutiamo la signora da Roma e prego via fuori a concludere. E dunque questa cosa. Poi non è vero che è stata mantenuta solo per i parlamentari e i calciatori. Vorrei ricordare che è stata mantenuta questa qui con una misura discriminatoria. Ma i calciatori è stata tolta, ha detto la signora. No, non è stata tolta, è stata raddoppiata da quello che mi risulta. No, che è raddoppiata, non è stata raddoppiata. No, è portata a 200.000. È stato aumentato il raddoppiato. Sì, ma è stata tolta, vabbè. No, siamo capiti ogni modo. Ma sì, però la cosa più odiosa che adesso è rimasta è di questo genere, che non la paga per esempio un manager privato, però la paga un manager pubblico. Quello è stato. Cioè, vorrei spiegato, se uno guadagna 350.000 euro, facciamo un esempio banale, ed è il direttore della società vatte alla pesca di natura privata, o è un direttore generale di un'altra che guadagna la stessa cosa, perché quello pubblico deve pagare e quello privato no? Perché le voci sono diverse, c'è l'indennità, rimborso spese... ma dai che diventa anche questo un elemento, come dire, discriminatorio nel paese. Ma come anche i parlamentari, il 50% dei parlamentari c'è stata un'indagine, non pagherà mai
questo contributo di Ma è solidarietà. sbagliato, ma non è È perché sbagliato, non sì. lo pagano i parlamentari è fatto Perché bene. o fanno il cumulo con altri redditi che non lo hanno oppure non arrivano a 90.000 euro. Sentite, dobbiamo concludere e passare alle telefonate, però a concludere, professor Manocasi, inizio da lei. Martedì si inizia a discutere in Parlamento di questa manovra. Secondo lei e secondo voi cosa succederà? Verrà approvata, verrà di nuovo modificata? Cosa succederà, professor Manocasi? Ma io credo che sarà comunque, ci saranno dei correttivi su questa manovra perché sono ovvie alcuni errori che sono stati introdotti, quindi è normale che venga corretta. Sicuramente dovrà passare perché non potremo non far passare questa manovra, sicuramente ci troveremo a distanza di qualche mese, forse meno, a un'altra ulteriore manovra perché questa non è esaustiva, questa non crea cassa immediata, questa crea cassa nel tempo perché non c'è nessuna possibilità di tassare rapidamente, immediatamente e portare denari contanti all'interno della cassa dello Stato. Quindi bisogna creare una manovra che crei liquidità e questa non è una manovra che crea liquidità. Se ciò accadrà, manovra, un'altra manovra in prospettiva verso Natale, questo governo rischia di cadere prima del termine mandato? No, questo governo non rischia niente. Questo governo non rischia nulla. Questo governo va avanti finché vorranno andare Si avanti. lamentano tutti, però va avanti lo stesso. Insomma. Ma questo fa parte del sistema legislativo italiano dove se il governo non si dimette, l'unico a farlo dimettere è una persona che è il Presidente della Repubblica. Il giorno che Napolitano si stanca, scioglie le Camere e si va a votare. La telefonata poi la risposta via fuori. Sentiamo che abbiamo in linea. Pronto? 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 Buonasera, con chi parliamo e da dove? Io sono da Maiano, sono in diretta? Sì, è in diretta, sì, è in diretta, sì. Buonasera. Buonasera. Sì. Con chi parliamo e da dove? Io sono friulano, sono di Maiano. Prego. Sì. Valentino da Maiano, in provincia di Udine. Valentino, prego, siamo in chiusura. Allora, le do lo... io vorrei sapere una cosa molto importante. Siccome, adesso scusi tanto, siccome praticamente si parla di pensioni, come si chiama, un parlamentare dopo una legislatura a 65 anni prende 3.000 e passa euro al mese. Come sarebbe questa cosa qui? Un altro deve abbassare il televisore. Elisabetta deve avvisare che abbassa il televisore. Altrimenti... e un anno per avere... Per prendere gli stessi, per non prendere nemmeno le 3.000 euro. Una pensione, non dico dignitosa, povera, va bene? Quella dell'anno No, uno che fa 5 anni, uno che fa 5 anni. Dei parlamentari? No, uno che fa 5 anni prende, un'altra cosa. ha ragione, no, ha detto questo, ha detto come mai uno che fa 5 anni prende 3.000 euro al mese, uno che lavora 41 anni, siccome si parla di pensioni. Aspetti un attimo, terminiamo, ha detto uno prende 5 anni 3.000 euro, e invece dopo 41 anni non prende quello. Lui dice dopo 41 anni un altro anno per uscire, no? Mi dia una risposta sulla domanda precisa che ho fatto io. Dopo 2 legislature, a 5 anni prendono 6.000 euro al mese, che praticamente fanno doppio lavoro, fanno praticamente I vitalizi, i privilegi che vedete che bisogna togliere. Abbiamo il Parlamento perché hanno i loro interessi e dopo praticamente hanno tutti i benefici possibili e inimmaginabili. Al teatro, alle partite, aerei, detto prima. Allora, non è ora di finire con questo sistema qui? Certo, l'abbiamo detto, ha ragione che bisogna che termini, io mi auguro che ci siano dei politici, pensi, c'è stato Borghesi dell'Italia dei Valori che ha proprio fatto una proposta di legge chiedendo che venisse abbassato questo vitalizio per i parlamentari. Su 400... E farlo ritornare come nel sistema pensionistico. Termino via fuori, su 440 votanti 18 hanno detto sì, ce l'abbassiamo, 412 e 422 hanno detto no, ci teniamo la busta paga, dunque credo sia una cosa... Allora, vedi, abbiamo una classe politica veramente non miserevole, vergognosa perché non accettano quando ci tocca il loro portafoglio, praticamente si arrabbiano, nessuno ne parla. Su questo punto di vista... sempre il portafoglio dei poveracci.
Ecco, ci auguriamo, la ringrazio della telefonata, ci auguriamo che nelle prossime sia il popolo a eleggere gli uomini giusti senza che vengono dati dai vari partiti, così decideremo noi chi andrà al potere, decideremo noi quello e cosa potranno fare. Vi farò concludere sull'argomento della manovra, cosa succederà da martedì io sono in poi. convinto che noi, per questo tra l'altro facciamo lo sciopero il 6, pensiamo che il Parlamento debba modificarla, perché così come non regge, così com'è è ingiusta, così com'è non risolve i problemi del Paese, è depressiva e rischia, come diceva poco fa il professore, di metterci nelle condizioni di doverne fare un'altra tra qualche mese. Non sono convinto che questa maggioranza duri, ma non per, al di là del fatto se me lo auguro o meno, si vanno accumulando tante di quelle contraddizioni. Poco fa si faceva riferimento alla rivoluzione francese. A me la vicenda italiana ricorda questa, la distanza che c'è tra chi governa e il sentimento popolare. Lei ricorderà meglio di me che prima della rivoluzione francese il ministro della difesa e dell'interno andò dal re per dire: maestà, dalla regina, maestà, il popolo ha fame. E la regina gli disse: gli dia del pane. Dice: ma non abbiamo pane, e gli dia delle brioche. Cioè, mi pare che è un governo così distante da quella che è la condizione reale del Paese che si sta sfilacciando. Non compete al Presidente della Repubblica sciogliere le Camere, perché se nel Parlamento, se nel Parlamento questo governo continua ad avere i voti, ma vedo che ci sono troppi segnali di sfilacciamento. Va bene, telefonata, poi a concludere Loregian e Cappelli. Sentiamo che abbiamo in linea. Pronto? Buonasera, pronto? Con chi parliamo? Sono io Graziano. Da dove? Da Verona. Prego, signor Graziano. La sta guardando. Prego. Intanto non è vero che non hanno il doppio lavoro, perché ce l'hanno. Non tutti, Graziano, non tutti, No, per favore, dai. La domanda però, perché siamo in chiusura, signor Graziano, siamo in chiusura. Lo so che siete in chiusura, infatti vi stavo guardando. Perciò noi facciamo, non confondete le idee. Perfetto, va bene, grazie Graziano della telefonata. Non è che abbiamo confuso idee, non hanno doppio lavoro, sono stati sindaci, poi che non facciamo confusione davvero. Sentiamo Loregian concludere. Sì, allora noi come fatto ieri il 1° settembre a Roma davanti al Senato, il giorno 5 facciamo un sit-in in tutte le prefetture, anche qui a Padova in Piazza Antenore, lunedì 5, dove le nostre proposte sono eque, sono proposte che vanno verso una riforma vera del fisco, questo è quello da dire. Noi vogliamo che sia finanziaria abbia sviluppo, lavoro per i giovani, ricerca, scuola, università. Queste sono le risorse che serve a un paese. Per cui il nostro paese che ci tolga dall'ambiguità finanziaria attraverso... Cosa accadrà martedì in Parlamento in virtù Noi della pensiamo che con le azioni che stiamo facendo abbiamo portato una serie di... poi vedremo cosa succederà in Parlamento, perché cosa il problema... succederà secondo lei? Ma io spero che in Parlamento non diano la fiducia, ma almeno le opposizioni possono esprimere i propri pareri, le proprie emendamenti per cambiare questa finanziaria. Speriamo che sia così, perché se pongono la fiducia abbiamo un problema in questo Paese. Adolfo Cappelli? Io credo che in questo momento l'Italia ha bisogno di tante cose meno che di scioperi, perché abbiamo bisogno di lavorare. Per quanto riguarda ma lo sciopero non risolve nulla, io sono d'accordo con le vostre proposte, però non risolve nulla, l'ho già deciso, perché anche se appaiono... Posso dirle una cosa che trovo un po' disdicevole, ma scusate, me lo dice qual è uno strumento per cui il popolo lavoratore possa, al di là del fatto che può decidere... Avere rappresentanti in Parlamento che facciano ma i rappresentanti non li eleggono, noi siamo un sindacato, non siamo un partito politico. È un cane che si morde la coda. Non siamo un partito politico. Difendiamo il diritto allo sciopero. Negli altri paesi europei vorrei dire che le piazze sono occupate dagli indignados. Madrid, la Grecia è piena di persone che stanno permanentemente in piazza. Io non ho detto che lo sciopero è legittimo.
ho detto io sono che non serva, perché non serve? Non servirà perché hanno già deciso, perché metteranno a fiducia i loro voti e passerà nell'emendamento. E dunque il popolo deve stare zitto. Deve stare zitto perché abbiamo questi rappresentanti purtroppo che ci rappresentano. Cioè il popolo deve subire in maniera passiva. Questo lei sarebbe rappresentante di quei pensionati che pagano questa manovra. Io sono d'accordo con voi, sto dicendo allora che siamo mal rappresentati, ma cosa vogliamo farci? Sì, ma che vuol dire mal rappresentati? Dobbiamo aspettare che cambi il Parlamento per dire che la manovra finanziaria è sbagliata? Facciamo la rivoluzione. Sì, vabbè, qui il Paese, io vorrei non stare dentro questa, come dire, dentro questo paradosso, per cui o si subisce passivamente o bisogna pigliare le armi. Ci sarà un modo democratico come lo sciopero per dire che questo Paese non è d'accordo con questo governo? Questo vi saluto e vi ringrazio tutti. L'opposizione non è d'accordo, è chiaro. Ma non è giro all'opposizione, noi siamo un sindacato, non siamo un partito politico, continuo a ripetere. Non siete d'accordo voi come non siamo d'accordo noi con questo. E allora unite e venite allo sciopero, così facciamo sentire più forte la voce di quelli che non sono d'accordo. Riusciamo a ottenere qualcosa? Io spero di sì, perché se no non lo faremmo, no? Ringrazio Gregorio Loreggian, del segretario provinciale della CIS, grazie di essere con noi, Adolfo Cappelli, che è il coordinatore regionale dei pensionati, ringrazio l'editore professor Ermanno Casi, grazie di essere stato con noi, ringrazio Via Fora che voleva continuare, Emilio Via Fora della CGIL, la trasmissione fino a notte inoltrata, comunque lo ringrazio, avremo modo di rivederci durante le varie puntate di TV7 Match. Ringrazio Elisabetta Corazza e tutti quelli che hanno telefonato, ovviamente Elisabetta. Ringrazio te Giorgio, i nostri ospiti e i telespettatori che ci hanno mandato gli sms e le telefonate, scusandoci per quelli che non siamo riusciti a richiamare, lo faremo la prossima volta e continuate a seguirci. Bene, ricordo allora, seguite le programmazioni del gruppo TV7 e noi con TV7 Match ci vedremo venerdì prossimo, buonanotte a tutti.